Cordiale buongiorno a tutte le ascoltatrici e a tutti gli ascoltatori da Giulio Cainarca e ben trovati all'appuntamento con la rassegna stampa. È mercoledì 4 giugno. Iniziamo dalla prima pagina della Padania con Matteo Renzi nella caloche di un aereo, il dirottatore, il titolo d'apertura. Il piano Alitalia Etihad prevede 2.500 esuberi e il declassamento di Malpensa a scalo merci. Maroni avverte Renzi, è una follia. Pronti a tutto per difendere l'aeroporto del Nord. Commento di Salvini: sarebbe un omicidio. Questa è l'apertura della Padania nel giorno in cui Milano Finanza anticipa anche quali potranno essere i vertici della nuova Alitalia Etihad. Per Alitalia in corsa Montezemolo, è in pole position per la presidenza della nuova società con gli arabi di Etihad. Cassano, proveniente da Benetton, già azionista di Alitalia e di Aeroporti di Roma, possibile amministratore delegato, scrive Milano Finanza in prima pagina. Tornando invece alla Padania, il tema dei referendum, tutti gli approfondimenti sugli ultimi giorni per firmare in municipio i referendum di libertà. Per la verità in municipio la data ultima era quella di ieri, rimane l'appuntamento con i gazebo. Ancora uno sforzo per arrivare a 500.000 firme, sabato 7 e domenica 8, la giornata conclusiva con i gazebo per firmare i 6 referendum. Si è chiusa la raccolta nei municipi, ma si può ancora firmare ai gazebo. Tutte le informazioni al numero 0266234234 sul sito vieniafirmare.org o sul sito leganord.org. E infine, sempre dalla prima pagina della Padania, la disoccupazione balza al 13,6%, mai così alta dal 77. Con le ricette del governo i senza lavoro raggiungono quota 3 milioni e mezzo, titola la Padania, ed è l'argomento di approfondimento a pagina 2. Disoccupazione record, mai così tanti a casa, malgrado le promesse. I provvedimenti finora adottati dal governo Renzi, dice il Codacons, e riporta la Padania, sembra che vadano nella direzione opposta all'occupazione, premiando il precariato come misura tampone. Indicazioni in linea con i dati di un'economia stagnante da metà 2013, una manovra correttiva, come chiede l'Unione Europea, peggiorerebbe le cose, dice l'Istituto di Ricerche Nomisma. Una nuova doccia fredda, i dati dell'Istat che parlano di disoccupazione al 13,6%, i senza lavoro tra i giovani a quota 43% a livello del 77%. Il commento di Salvini su questi dati e sulle parole del Papa: ma come si può pensare di avere figli se non c'è lavoro? Con questa disoccupazione record e questa crisi economica c'è poco da pensare a metter su famiglia. Questo è lo spirito con cui il segretario del Carroccio, Salvini, ha scelto di commentare le frasi che Papa Bergoglio aveva rivolto a una quindicina di coppie che festeggiavano l'anniversario di matrimonio. Il Papa dice che ci sono cose che a Gesù non piacciono, i matrimoni sterili per scelta, che non vogliono i figli. Caro Papa Francesco, il problema non è non volere figli, il problema per molti è non poterseli permettere, ha scritto Salvini sulla sua pagina Facebook. Il Papa aveva invitato le coppie a un amore fedele, perseverante e fecondo, rivolto agli sposi che assistevano alla messa celebrata nella Domus di Santa Marta. Sull'ultimo punto, fecondità, aveva avvertito: ci sono cose appunto che a Gesù non piacciono, i matrimoni sterili per scelta. Prendendo spunto dalle parole del Papa, Salvini ha voluto invece ieri sottolineare il grande momento di crisi economica vissuto dalle coppie e dalle famiglie, con una disoccupazione giovanile record al 46%. Come facciamo a costruire il futuro? Si è chiesto il segretario federale della Lega Nord, che ha invitato a dare prevalenza nell'azione politica a lavoro e valori. Basta con l'immigrazione di massa, che ne dice il Vaticano? In una nota il capogruppo della Lega in Commissione Lavoro alla Camera, Fedriga, ha ricordato che la Lega Nord ha manifestato più volte il disinteresse mostrato da questo governo rispetto al dramma della disoccupazione. Oltre agli show da cabarettista del presidente Renzi, che visti i dati risultano offensivi e patetici, il governo non ha messo un euro per dare una risposta a quel 13,6% di disoccupati. Gli unici che hanno avanzato una proposta concreta siamo noi della Lega, dice Fedriga. L'abolizione della legge Fornero, per cui stiamo raccogliendo le firme, è l'unica proposta che potrebbe sbloccare il mercato del lavoro, permettendo il ricambio generazionale. Perfino la Germania sta pensando di abbassare l'età per accedere ai benefici previdenziali. Solo da noi esistono i vari Monti, Letta e Renzi,
che vogliono continuare a derubare i lavoratori della loro previdenza e abbandonare 3 milioni e mezzo di persone alla disoccupazione per compiacere qualche burocrate di Bruxelles e Angela Merkel. Così la Padania. Cambiando argomento, sempre dal primo piano della Padania, Milano avverte Roma, pronti a tutto per difendere Malpensa, il patto all'Italia-Etihad prevede 2.500 esuberi e riduce Malpensa al solo traffico merci. Per Salvini un omicidio. Il no di Maroni è uno degli hub principali del nord. Ci abbiamo investito molto. E intanto l'Unione Europea boccia Roma, nuove tasse in arrivo da settembre. Padoan, dice il deputato del Carroccio Guido Guidesi, venga in commissione a riferire sulla situazione dei conti pubblici. Basta prese in giro, le indicazioni europee certificano il fallimento della politica di Renzi. Renzi che non deve tagliare nuove risorse a comuni e regioni. Se il capo del governo fosse stato Letta si parlerebbe di bocciatura. L'Unione Europea non fa sconti. Non è una bella notizia né una notizia che lasci tranquilli chi deve gestire servizi pubblici strategici come le regioni, dice l'assessore al bilancio e enti locali del Veneto Roberto Ciambetti sulla questione dei conti pubblici italiani e dell'esame della Commissione Europea. Immagino già dove lo Stato cercherà di scovare i soldi per far tornare i conti, dalle tasche degli italiani e dagli enti locali e le regioni, ha detto Ciambetti. Si profila una nuova manovra per rispettare i parametri europei e mi sembra che la reazione del Ministero dell'Economia sia più che eloquente. Io leggo le dichiarazioni del ministro Padoan, dice ancora l'assessore regionale al bilancio della regione Veneto Ciambetti. Le dichiarazioni del ministro Padoan sono una reazione di chi per troppo tempo aveva cercato di mettere sull'avviso il governo e non è stato ascoltato. Il debito è stratosferico. Il primo ministro deve riuscire a mantenere le promesse ai cittadini. Ma chi pagherà quelle promesse? La domanda che circola da tempo la pone oggi l'Europa, che non si sbilancia, certo che definisce leggermente ottimistico lo scenario italiano. Considerato che i conti pubblici italiani vengono alimentati da Veneto, Lombardia, Emilia, Piemonte, vedo uno scenario decisamente pessimistico. Come sarebbe altrimenti, visto che questo governo sta tassando il tassabile, rispolverando antichi balzelli, come da ultimo il raddoppio del costo per il rilascio del passaporto? Il paese è nel caos totale. Si veda la vicenda Tasi. Non so dove il governo troverà i fondi necessari. Di certo non può chiederli né ai comuni né tantomeno alle regioni. Sempre poi dal primo piano della Padania, la protesta della RAI contro i tagli del governo svela il bluff di Renzi, è l'opinione del senatore Gianmarco Centinaio, senatore leghista e componente della commissione di vigilanza RAI. Pavia, un laboratorio politico per il centrodestra che verrà, dice ancora Centinaio con riferimento al ballottaggio a Pavia. Le alleanze fatte nel nome del rinnovamento e puntando su giovani capaci danno ottimi risultati. E poi si torna alla questione degli 80 euro in busta paga. Renzi Pinocchio, titola la Padania, e promette a tutti 80 euro. Come fa a pagarli? Il decreto IRPEF bloccato in commissione bilancio al Senato. Maggioranza spaccata, problemi di copertura finanziaria. E a proposito di quattrini, 300.000 euro a viaggio, ecco quanto guadagnano i trafficanti di uomini, titola ancora la Padania. Il biglietto per l'Europa costa $1.500-2.500, poi gli optional, $100 per l'acqua, 200 per il salvagente, e intanto il sindaco di Pozzallo Ragusa chiede al governo 10 euro per ogni migrante arrivato. Pagina degli esteri, la Catalogna sospesa tra Repubblica e autonomia dopo l'abdicazione del re Juan Carlos a favore del figlio. Alcuni gruppi indipendentisti aprono alla revisione istituzionale. Da monarchia a repubblica. La marcia improvvisata dopo l'apparizione del re in TV ha riunito in piazza forze di orientamento diverso accomunate da un obiettivo, la Repubblica, in molti casi anche l'indipendenza. Il re non ha poteri formali in materia di riforme costituzionali, il nuovo re Felipe dovrà vedersela coi conservatori del Partito Popolare al governo, che si sono finora opposti ferocemente a qualsiasi ipotesi di cambiamento in senso federale. Da segnalare ancora sulla Padania, pagina 11, l'articolo di Max Ferrari sulla strage di Bruxelles. Il colpevole scomodo, il killer, un islamista, è stato preso solo grazie a un casuale controllo alla stazione dei bus, eppure c'è chi aveva lanciato l'allarme. Mehdi Nemmouche, pluripregiudicato, era stranoto per le sue tendenze estremiste. Si sapeva che si era recato in Siria per unirsi ai terroristi e che era tornato in Francia.
E sempre dalla pagina degli esteri l'articolo di Paolo Brera, pagina 12, su gas e petrolio. L'autosufficienza degli Stati Uniti in tema di gas e petrolio è un bluff e Putin se la ride. Gli Stati Uniti hanno rivisto al ribasso le stime sulle riserve interne americane di idrocarburi. Tramonta l'ipotesi di una esportazione massiccia verso l'Unione Europea. Infine concludiamo con il ballottaggio alle amministrative a Padova. In gara il candidato sindaco, il capogruppo della Lega al Senato Massimo Bitonci, che promette in giunta un assessorato per l'opposizione. Il candidato sindaco di Lega e Forza Italia a Padova, Bitonci, appunto dice: il candidato, o meglio l'assessore per l'opposizione, avrà le deleghe alla trasparenza e alla partecipazione. In questo modo gli sarà possibile vigilare sull'operato della maggioranza. Chiudiamo con gli appuntamenti odierni del segretario federale Salvini. Alle ore 8, tra poco, trasmissione TV su Rai 3, Agorà. Alle ore 18 nel pomeriggio, trasmissione televisiva su Canale 5, pomeriggio 5. E a mezzanotte la trasmissione su Rai 3, TG3, linea notte. Con ciò lasciamo la Padania e vediamo anche le aperture degli altri quotidiani di oggi, a partire dal Corriere della Sera, che apre con il tasso di disoccupazione nei primi 3 mesi 2014, ma solo quello dei giovani. Non c'è il tasso di disoccupazione generale, pur mostruoso, e dal 77 in avanti mai raggiunto, il più alto. Comunque il Corriere mette solo quello dei giovani. Il tasso di disoccupazione nei primi 3 mesi 2014 è del 46% tra i giovani in cerca di impiego dai 15 ai 24 anni. 1 su 2 non lavora. Intanto rinvio sugli 80 euro anche alle famiglie numerose e monoreddito. Questi 2 argomenti d'apertura del Corriere. A centro pagina invece abbiamo la pagina degli esteri, il voto in Siria, tra le macerie, il trionfo farsa di Assad, lo definisce il Corriere della Sera. La guerra civile in Siria dura da 3 anni, con la discesa in campo degli jihadisti, i guerriglieri islamici. Non si sa più chi siano i buoni, chi i cattivi. Da lì arrivano solo notizie di massacri, torture, donne e bambini uccisi, come gli altri se non di più. E sempre dal Corriere in prima pagina, il nuovo impegno degli Stati Uniti in Europa parte da Varsavia, dalla Polonia, $1 miliardo per finanziare l'invio a rotazione di più soldati e sistemi d'arma nei paesi alleati dell'est europeo che si sentono minacciati dalla Russia. E questa è la sostanza dell'iniziativa chiamata Rassicurazione Europea, che il presidente Obama ha lanciato da Varsavia. Il guerriero riluttante della Casa Bianca, cioè Obama, interpreta con più convinzione il ruolo di leader dell'Occidente, garante della sicurezza davanti alla possibile aggressione russa, in un mondo nel quale le armi dell'economia sono destinate a contare più dei carri armati e dei missili, scrive Massimo Gaggi. A chiudere la prima pagina del Corriere della Sera, poi c'è l'intervento della scrittrice Susanna Tamaro, orti ai bambini per salvare il cibo, educare e coltivare nelle scuole, così si ridurranno gli sprechi. Il titolo del commento: sul piano per educare l'Italia a non buttare via gli alimenti, dalla frutta al pesce, come sprecare di meno, il nodo delle donazioni, presentazione domani alla giornata mondiale dell'ambiente, ogni anno nella spazzatura 12,3 miliardi di euro. E sempre dalla prima pagina del Corriere, in taglio basso, il commento di Luigi Ferrarella su quanto accade alla Procura di Milano. Bruti liberati, Robledo. La tensione, la guerra, qualcuno l'ha definita, fra il procuratore capo Bruti Liberati e il procuratore Robledo. Il CSM ha la tentazione di non decidere. Non ci sono gli estremi per avviare la procedura di trasferimento d'ufficio per incompatibilità a carico dei 2 protagonisti dello scontro alla Procura di Milano, il procuratore capo Bruti Liberati e l'aggiunto Robledo. Il Consiglio Superiore della Magistratura va verso un salomonico pareggio, ma questo non eviterà che 1, 10, 100 casi Bruti-Robledo rispuntino presto altrove se il CSM non coglierà l'occasione per interrompere un cortocircuito, scrive Luigi Ferrarella, cronista giudiziario del Corriere della Sera. Bisogna chiarire i rapporti tra i capi e i pubblici ministeri. Sempre più spesso all'azione giudiziaria viene chiesto di essere compatibile con gli equilibri di politica, economia e società. L'articolo di fondo del Corriere della Sera, firma invece di Sergio Rizzo, è sul caso Alitalia. Ali indebitate, memorie corte, le responsabilità del caso Alitalia. Alla notizia della lettera
con cui la compagnia degli Emirati Arabi Etihad ha confermato l'interesse ad acquisire Alitalia, il ministro Lupi ha tirato un respiro di sollievo. Ha detto che è un giorno decisivo per la nostra compagnia di bandiera. Siamo sollevati col ministro delle infrastrutture, scrive Sergio Rizzo. C'è da dire però che se siamo arrivati a questo punto è anche colpa di chi nel 2008 impedì il passaggio di Alitalia ad Air France. Per chi ha memoria corta, ricordiamo la risoluta opposizione, orchestrata in campagna elettorale, a quella operazione da Silvio Berlusconi, senza che nel coro del suo partito ci fosse una stonatura. Lo stesso Lupi, ora esultante di fronte alla prospettiva dei 600 milioni di investimenti promessi dagli emiri, la bollò come un regalo ai francesi l'ipotesi del 2008 all'Italia a Air France. Ma allora i francesi di milioni ne avrebbero investiti 1140, facendo pure digerire il boccone amaro ai loro soci olandesi della KLM, che erano stati già scottati 10 anni prima dall'indecisione dei nostri politici. Sorvoliamo sul fatto che la fusione con Air France ci avrebbe fatto risparmiare un numero imprecisato di miliardi, ma almeno una piccola autocritica sarebbe stata doverosa. Ancor di più avremmo apprezzato il mea culpa dei sindacati, perché se Berlusconi e i suoi contrastarono la vendita ai francesi per calcolo elettorale, chi la fece saltare furono loro, con in testa la CGIL, scrive Sergio Rizzo. Forse pensavano che messo alle strette ci avrebbe pensato ancora una volta Pantalone a tenere in piedi una baracca che faceva acqua da tutte le parti dopo 2 decenni di scorribande dei partiti e di scelte manageriali sbagliate, con la fattiva collaborazione sindacale. Senza pensare che in quel modo non si sarebbe potuto andare avanti all'infinito, prima o poi la resa dei conti sarebbe arrivata, ma nelle vicende all'Italia la lungimiranza non è mai stata il loro forte. Per non parlare dei patrioti chiamati da Berlusconi a far rinascere dalle ceneri la nuova Alitalia, con la vecchia precipitata nel gorgo infinito e dorato della liquidazione. Una cordata nella quale l'interesse per il business del trasporto aereo era molto meno prevalente rispetto a quello per ritorni di altro genere, ai quali tipicamente aspira chi fa un investimento per compiacere un governo, non certo la migliore fra le iniziative sostenute dal futuro ministro delle infrastrutture Passera, al tempo amministratore delegato di Banca Intesa. Come purtroppo si è visto in seguito, una composizione azionaria, quella dei patrioti, raffazzonata. Spuntarono concessionari pubblici e imprenditori in affari con lo Stato, una compagine azionaria disinteressata al progetto che non poteva che produrre una strategia effimera, puntare gran parte del successo sul monopolio della rotta Milano-Roma, proprio quando l'alta velocità ferroviaria era in rampa di lancio. Mentre ci si apprestava a salvare la compagnia di bandiera, garantendo 7 anni 7 di cassa integrazione agli esodati, sgravi pubblici alle assunzioni, 0 debiti e 0 concorrenza su Linate Fiumicino, si erano già poste le premesse perché in ogni caso la nuova Alitalia finisse nelle braccia di Air France, che non a caso della cordata patriottica era azionista di riferimento, scrive Rizzo. Ma quando sembrava finalmente arrivato il momento di passare di nuovo la mano a Parigi, ecco un nuovo sussulto di italianità che ha lasciato i patrioti col cerino in mano. A quel punto Air France dice che l'operazione non è più conveniente per lei e siamo a oggi, per aver voluto difendere strenuamente l'italianità della nostra compagnia dai francesi, la venderemo agli arabi, col consueto strascico di altra cassa integrazione pagata dai viaggiatori con una tassa supplementare sui biglietti, ma con una differenza. I sindacati stavolta dovranno ingoiare un boccone decisamente più amaro di quel che gli sarebbe toccato 6 anni fa. Ci sta, ma ci starebbe ancor meglio se i responsabili di questo fallimento politico, sindacale, imprenditoriale chiedessero una volta tanto scusa agli italiani. Lasciata la prima pagina, vediamo rapidamente il primo piano del Corriere della Sera, che si apre, pagina 2, pagina 3, sul rapporto dell'Istat. Non c'è lavoro sotto i 24 anni, disoccupato un giovane su 2. I dati sui primi 3 mesi del 2014, record negativo al sud, il fabbisogno intanto scende a 6,4 miliardi, Padoan promette subito le riforme. Il presidente di Confindustria Squinzi commenta: stiamo andando verso il fondo. E quanto all'Alitalia, a pagina 4 c'è il resoconto sulle ultime notizie, salvataggio all'Italia, sul tavolo 2.400 posti di lavoro in meno,
Il ministro del lavoro Poletti dice pronti a discutere sugli ammortizzatori sociali. L'Unione Europea, vigileremo che all'Italia resti europea. Maroni dice no al ridimensionamento di Malpensa. Il gruppo Alitalia ribadisce nessuna volontà di ridurre o chiudere le attività su Malpensa. Gli esuberi 10 anni fa erano già 5.000, scrive il Corriere. La lunga storia dei tagli della ex compagnia di bandiera, dai piani di Cimoli e dalle ipotesi di fusione con Air France KLM alla cassa integrazione per 7 anni. Intanto c'è il rinvio sul bonus alle famiglie numerose, gli 80 euro, e l'altra questione è quella della Tasi, rinviata a ottobre per i comuni ritardatari, la norma per lo slittamento della rata. Sulle tasse un vertice tra il premier Renzi e il ministro dell'economia Padoan. Il debutto di Renzi anche al G7 con una relazione sull'energia. Il premier illustrerà le conclusioni del vertice che si è tenuto a Roma sulle nuove strategie per gas e rinnovabili, scrive il Corriere. Poi c'è la questione RAI, lo sciopero spacca i sindacati, il garante avverte è illegittimo, CGIL e UIL a favore dello sciopero, la CISL contro lo sciopero e i partiti evitano i tagli alle sedi locali, scrive il Corriere della Sera. Anche l'Usigrai contraria all'agitazione dell'11 giugno. Per i segretari di CGIL e UIL, Camusso e Angeletti, invece il governo sta chiedendo un pizzo sulla RAI. E sempre dal primo piano del Corriere, anche la questione della riforma istituzionale, il nuovo Senato, ecco il modello francese, ma Forza Italia dice no al PD. Sull'elezione indiretta dubbi anche nella minoranza, l'ipotesi di un nuovo incontro fra Renzi e Berlusconi. Cantiere aperto quello della riforma del Senato. E poi c'è un articolino dedicato dal Corriere della Sera alla mappa delle assenze alla regione Sicilia. Il picco supera il 40%, percentuali alte di assenza nelle stanze della segreteria generale. Avevano smantellato l'ufficio del garante per i detenuti perché gli impiegati erano accusati di prendere troppe pause caffè. Tutti trasferiti fra polemiche. Ma adesso che una ventina di dattilografi, uscieri e funzionari sono cambiati, le cose alla Regione Sicilia vanno anche peggio, con uffici che raggiungono picchi del 40% di assenteismo. Più piccoli sono, più alta la disaffezione al lavoro. Poi c'è ancora in spazio sul Corriere della Sera per un trafiletto sul dialogo fra Giorgia Meloni e Matteo Salvini, abbracciati e sorridenti. Giorgia Meloni e il segretario della Lega Nord Salvini si sono incontrati ieri a Roma e hanno posato per una foto che la presidente di Fratelli d'Italia ha poi postato su Twitter con un commento. Utile scambio di vedute con Matteo Salvini. Ripartiamo dai contenuti, scrive Giorgia Meloni. È il primo faccia a faccia tra i due dopo le elezioni europee. Era stata proprio Meloni ad aprire alla Lega dopo l'esito del voto del 25 maggio, 3,7% per i Fratelli d'Italia. Siamo disponibili a un confronto, a una collaborazione con gli altri movimenti di centrodestra, a partire dalla Lega, che come noi è rimasta coerente con il mandato ricevuto dagli italiani, ha detto Giorgia Meloni. Poi c'è il caso Forza Italia, gelo di Berlusconi su Fitto, non tratto, dice Berlusconi, Fitto si è isolato da solo e Toti va in tour al sud. Il leader Berlusconi deluso anche da Mara Carfagna, la controffensiva sul territorio dei fedelissimi. L'ex premier e la deputata Carfagna schierata con Fitto, una che io ho creato e adesso mi tratta così. I chiarimenti rinviati al dopovoto, così la mette il Corriere. Siamo usciti dal primo piano, anzi di politica interna, dalla pagina degli esteri. In Spagna la tentazione della Repubblica. Si moltiplicano le manifestazioni contro la monarchia, ma per il premier Rajoy sono una minoranza. Il governo approva la legge per consentire la rinuncia del re. Corsa per l'incoronazione di Felipe. Dalla Spagna alla Francia, la scure del presidente Hollande sulle regioni francesi, ma c'è chi contesta in pericolo le identità storiche. Per ridurre i costi della burocrazia si scenderà da 22 a 14 regioni. La riforma è contestata perché giudicata frettolosa e comunque inutile al fine dei risparmi. Modifiche ancora possibili, dice il presidente Hollande. Il Front National di Marine Le Pen chiede un referendum e dice che Hollande vuole scimmiottare il sistema federale tedesco. Le regioni francesi passeranno insomma da 22 a 14, secondo il piano proposto dal presidente socialista Hollande.
una riforma territoriale di portata storica dopo la grave sconfitta alle elezioni europee. Già cambiato il governo e il vertice del partito a fine marzo, Hollande si era trovato senza più carte da giocare per reagire alla vittoria del Front National di Marine Le Pen e al pessimo risultato dei socialisti alle europee. L'accorpamento delle regioni è un modo per mostrare ai francesi che il presidente è attivo, è dinamico, ma la riforma è contestata per il modo frettoloso con cui è stata messa a punto. L'annuncio della nuova carta geografica della Francia è stato affidato a un intervento di Hollande sui giornali locali ieri, ma la prima versione del testo distribuita lunedì alle redazioni conteneva questa frase: per rafforzare le regioni propongo di portare il loro numero da 22 a 30. A pochi minuti dall'ordine di stampa l'Eliseo ancora non aveva preso la decisione sul numero delle regioni. Alle 20 di lunedì si teneva una riunione all'Eliseo che deve aver cambiato molte cose, perché nella prima versione del testo che abbiamo ricevuto, dicono al giornale Dernière Nouvelle d'Alsace, alle 20:43 c'era ancora indicato 30, il numero buono 14 è arrivato una mezz'ora più tardi. Nata per tagliare le spese dell'attuale sistema amministrativo, la riforma viene concepita per semplificare. Di risparmi Hollande non parla più. Il segretario di Stato alla riforma, André Vallini, un mese fa prospettava risparmi fino a 25 miliardi di euro. Adesso, più realisticamente, parla di 10 miliardi, ma non subito, a medio termine, tra 5 e 10 anni. La leader del Front National, Marine Le Pen, è scandalizzata, chiede un referendum e dice che Hollande vuole scimmiottare i Länder tedeschi e il sistema federale tedesco, creando macro regioni più forti che rappresentano una minaccia all'unità nazionale. E sempre dal Corriere della Sera torniamo alle cose italiane con la pagina di cronaca. Renzi rassicura Giuseppe Sala, commissario unico delegato del governo per Expo Milano 2015. Venerdì ci sarà il decreto su Expo. Dopo lo scandalo e gli arresti, da risolvere i nodi del ruolo ufficiale del magistrato Cantone e degli appalti da sbloccare. E sempre dal Corriere di oggi, dalla pagina economica però, una curiosità: il banchiere d'oro degli ultimi anni è il numero 1 della Goldman Sachs, vale a dire Lloyd Blankfein, che lo scorso anno ha incassato 19,9 milioni di dollari tra stipendio base, bonus e stock option. Da giugno 2006 ha guadagnato 228 milioni di dollari. La notizia è che lo stipendio dei banchieri statunitensi torna verso i livelli pre-crisi, con un rialzo medio del 10% nel 2013. E infine segnaliamo ancora dal Corriere della Sera di oggi la rubrica di Gian Antonio Stella, Tutti i frutti, dedicata a un disastro ambientale in cui paga un assessore onesto, Walter Ganapini. Per carità, scrive Stella, mai commentare le sentenze della magistratura, non vogliamo ipotizzare l'infondatezza di una sola virgola del verdetto della Corte dei Conti, che ha condannato l'ex assessore campano all'ambiente Ganapini, insieme con 2 dirigenti, a risarcire un danno erariale di 9 milioni e 81 mila euro per non aver riscosso le multe per violazioni al codice ambientale. Sentenza formalmente perfetta, ma appare paradossale che in mezzo a tutti i pasticci, delitti, omicidi, porcherie, discariche abusive, sprechi che hanno segnato in questi anni il grande affare dei rifiuti in Campania, venga chiamato a pagare i danni l'ex presidente di Greenpeace, uno dei pochi a essere uscito da questo immondezzaio senza venir colpito, sotto il profilo della moralità personale, neanche da uno schizzo di fango. Non è riuscito, dopo essere stato chiamato da Bassolino nel 2008 per sostituire un assessore finito in manette, a imporre il pagamento delle multe. Se lo dicono i giudici sarà vero senz'altro. Lui ha spiegato che la legge Bassanini attribuisce la gestione di sanzioni amministrative al dirigente pubblico che opera direttamente. La materia non arriva mai sul tavolo dell'assessore. E ha aggiunto Ganapini: lottai 7-8 mesi affinché il dirigente responsabile delle acque si dimettesse e fui io a sostituirlo con l'ingegner Fontana, che secondo la Corte dei Conti stessa ha poi ripristinato la procedura. Si poteva fare di più, può darsi, ma credo di essere stato proprio quello che ha fatto di più. A ragione a torto deciderà il Consiglio di Stato. Tema: cosa dovrebbero fare i giudici usando lo stesso metro con l'Agenzia delle Entrate e Equitalia,
che nell'estate scorsa ammisero di non essere riuscite a incassare 545 miliardi di euro? È colpa di 2 o 3 dirigenti da condannare o è tutto l'insieme che va rovesciato come un calzino? I fatti sono questi, conclude Stella, l'emergenza rifiuti a Napoli e dintorni è costata finora oltre 11 miliardi. Non è vero, la commissione d'inchiesta a suo tempo quantificò in 1 miliardo all'anno per 20 anni. In ogni caso, le ecoballe smaltite sono solo l'1,5% di quelle accumulate. Le ben 4 sedi del commissario costavano 875 mila euro all'anno. I 50 camion raccolta differenziata furono subito rubati. Il call center aveva centralinisti che rispondevano ciascuno a una chiamata alla settimana e discariche perfettamente attrezzate sono state lasciate vuote per anni per motivi misteriosi, mentre Napoli affondava nella monnezza. Questo è il contesto in cui Ganapini, che come tecnico aveva risolto il problema spazzatura a Milano, è uno dei pochi ad aver lasciato un segno diverso. C'è infine una lettera di Mario Borghezio al Corriere della Sera. Sul Corriere di ieri vedo riportata con rilievo la notizia non freschissima della richiesta di rinvio a giudizio per le frasi politicamente scorrette da me pronunciate sui Rom alla Zanzara. Prima o poi il Corriere riferirà ai suoi lettori il fatto che dopo circa 8 anni e mezzo dai fatti il sottoscritto attende che la magistratura fissi il processo di primo grado a carico dei galantuomini che l'hanno pestato a sangue e rapinato su un treno nel lontano 17 dicembre 2005? Scrive e domanda Borghezio. Uno sguardo lo diamo anche alla cronaca milanese del Corriere della Sera. Il Comune di Milano sui derivati ha scommesso con i soldi dei cittadini, dice la Corte d'Appello, che assolve penalmente le banche, ma condanna non penalmente, ma solo politicamente il Comune dell'era Albertini e Moratti. Sono le motivazioni della sentenza con cui la Corte d'Appello, lo scorso marzo, aveva annullato la confisca di 89 milioni di euro alle banche UBS, Deutsche Bank, DEPFA Bank e JP Morgan, prosciogliendole dall'accusa di truffa aggravata ai danni del Comune di Milano per la vendita di prodotti finanziari derivati nel 2005. Quando un ente come il Comune maneggia soldi pubblici, scrivono i giudici, non può pretendere di accollare l'incarico di consulenza alla controparte contrattuale, magari a titolo gratuito. E non v'è obbligo per gli amministratori di un ente pubblico di accedere a tutti i costi al mercato dei capitali. Anzi, vi è il dovere, scrivono i giudici, di non scommettere con il denaro dei cittadini contribuenti, facendo loro assumere rischi dannosi e inutili. C'è il dovere giuridico di giungere attrezzati e informati al compimento di ogni atto che presupponga sconfinamenti in materie complesse e non proprio di quotidiano maneggio. Dunque non c'è stata alcuna fraudolenta attività di bancari e banchieri che si sono attenuti alla prassi finanziaria e alla legge. Al contrario, per la Corte d'Appello non sarebbe dovuto accadere che un ente territoriale e non un minuscolo comune di periferica provincia, ma il cuore pulsante della nazione, cioè Milano, scrivono i giudici, affiancato da uno studio legale di grande prestigio, giungesse al perfezionamento di operazioni in strumenti finanziari del giugno 2005 senza l'ausilio di un advisor indipendente per la componente economico-finanziaria. Insomma, nessuna condanna penale per Albertini e Moratti, ma la condanna, tra virgolette, moral politica. Poi c'è la questione, sempre in cronaca milanese lombarda del Corriere dell'intesa Alitalia-Etihad, che penalizza Malpensa. Maroni e Pisapia dicono così si danneggia tutto il sistema aeroportuale del nord, a rischio anche i posti di lavoro. Una follia, dice Roberto Maroni, ridurre la porta di accesso all'Expo 2015, ci opporremo. Il sindaco Pisapia afferma che lo scalo non va penalizzato ma rilanciato e rafforzato. Sempre poi dal primo piano di cronaca lombarda del Corriere della Sera, Pedemontana, tempi garantiti, dice Regione Lombardia, infrastrutture avanti tutta. Maroni rassicura e ribadisce che Pedemontana si farà e si farà tutta, anche se c'è stata un'infelice uscita del sindaco di Milano Pisapia che ha detto che l'opera serve a nulla. Andiamo avanti sulle infrastrutture, ha detto Maroni, superando anche le resistenze dei territori e non vedo gravi difficoltà, anzi. Per tranquillizzare gli scettici, Maroni ha precisato che si metteranno in esercizio entro fine anno la tratta A, dalla A8 alla A9, e le 2 tangenziali. Alla platea di imprenditori dell'Unione degli Industriali di Varese che lo ascoltava,
Sensibile al tema grandi opere, il governatore ha anche voluto ricordare che il prossimo 22 luglio metteremo in esercizio la Bre-Be-Mi, Brescia-Bergamo-Milano, opera finita prima dei tempi previsti, altra eccellenza lombarda. In un ragionamento di più ampio respiro, Maroni ha mandato una stoccata al presidente del Consiglio Renzi. A noi non serve nessuno sblocca Italia, basterebbe uno sblocca patto di stupidità per la Lombardia. I comuni lombardi hanno 8 miliardi e mezzo nelle loro casse, non possono spendere, questo deve essere lo sblocca Italia, perché tutti questi soldi, ha detto Maroni, fanno una leva almeno del triplo in investimenti e in questo modo faremo tutte le infrastrutture che servono con i nostri soldi. Sempre a proposito di Regione Lombardia, è stata assegnata ieri una delle poltrone più di peso della Lombardia a guida Maroni, quella da direttore generale dell'Agenzia per gli acquisti, ARCA, della Regione Lombardia, l'ente che nelle intenzioni del governatore dovrà gestire tutti i bandi d'appalto sanitari, anche quelli finora in mano agli ospedali. In gioco 4 miliardi di euro, a tanto ammontano i contratti della sanità che dovranno essere concentrati in ARCA. L'uomo scelto da Maroni è Luciano Zanelli, 54 anni, manager della sanità, in fuga, dicono le malelingue, dal Friuli Venezia Giulia a guida Partito Democratico, una figura su cui la commissione tecnica e imparziale del Pirellone aveva dato il suo benestare, perché il profilo di Zanelli, si legge nei documenti della Commissione, è competente, con esperienze dirigenziali apicali in ambito sanitario e avendo per 7 anni gestito le procedure di gare d'appalto di beni e servizi. Dal 2008 a oggi Zanelli è stato direttore generale di aziende sanitarie e ospedaliere, l'ultima Santa Maria degli Angeli a Pordenone. Maroni ha voluto metterci un uomo di fiducia, motivo per cui ha silurato l'ex direttore generale di ARCA, Andrea Martino, convinto di essere stato scaricato solo per motivi politici e pronto a dare battaglia legale con un ricorso al TAR. Intanto, sempre nella seduta di giunta di ieri, approvati nuovi criteri per la nomina dei direttori sanitari e amministrativi. Meno politica e più competenza era la svolta, compiuta solo in parte, scrive il Corriere. Su indicazione dell'assessore Mantovani è stato inserito il requisito della laurea quinquennale e non solo triennale. Per chi viene dal privato, più severità nei titoli. Il manager deve aver gestito budget da almeno 10 milioni. Ma nel provvedimento approvato in giunta sono spuntati 2 codicilli che permetteranno agli attuali direttori sanitari e amministrativi di conservare la loro poltrona, anche se non hanno i nuovi requisiti richiesti. Infine, dalla cronaca di Milano, morì durante l'arresto, il pubblico ministero chiede la condanna dei poliziotti e il caso di Michele Ferrulli, l'accusa chiede pene a 7 anni per i poliziotti. Usata violenza gratuita, dice il PM, dovevano prevedere che l'uomo potesse star male. 30 giugno 2011, sera. Gli agenti di polizia intervengono in via Varsavia a Milano per arrestare Michele Ferrulli, 51 anni, 100 kg. In 4 ebbero una colluttazione contro uno. A chiamarli gli abitanti, infastiditi dagli schiamazzi. Secondo l'accusa, gli agenti sottoscrissero un verbale di intervento falso perché Ferrulli non avrebbe in realtà reagito all'arresto. A smentire i poliziotti 2 filmati, uno registrato da un passante. E poi c'è una badante che ha derubato una novantenne per drogarsi e per giocare alle slot machine, arrestata un'italiana cocainomane, svuotato il conto corrente di un'anziana in Viale Monza a Milano. In 2 mesi 17.000 euro. La confessione alla polizia. Il denaro mi serviva anche per giocare d'azzardo, ha detto la donna. Sempre dalla cronaca di Milano, la donna ricoverata da 5 anni, paziente cinese colpita da ictus in cura a Pieve di Coriano, Mantova, gara di solidarietà per lei, in arrivo le prime offerte, un rapporto della SL alla Regione Lombardia. La degenza della donna è già costata intorno ai 400.000 euro, ne servono almeno 1.800 al mese. E infine da Lugano, referendum nel Ticino, in Canton Ticino, contro i fondi per l'Expo, raccolte 12.000 firme. Una valanga di firme per dire no allo stanziamento di 3 milioni e mezzo di franchi svizzeri da parte del Consiglio di Stato a favore di Expo 2015. Il primo round della battaglia contro Expo e più in generale contro quella che viene chiamata Fall'Italia. Il primo round è andato alla Lega dei Ticinesi, capace di raccogliere 12.000 firme contro le 7.000 richieste per ottenere un referendum contro lo stanziamento del cantone per Expo 2015.
Concludiamo con il caso del delitto di Saronno, uccidere gioielliera a calci e pugni. Alex Maggio, 33 anni, merita, secondo la procura, l'ergastolo. Un video lo incastra. E sempre dalla cronaca milanese, per la verità del Corriere, c'è ancora una notizia da dare, riguarda il mondo dell'informazione locale. Dopo il cambio della guardia al giornale Il Cittadino di Monza, lo storico bisettimanale cattolico della Brianza, doppio cambio della guardia, nel giro di una settimana la carica di direttore è stata assunta da Luigi Losa, già direttore della testata tra il 1994 e il 2011. Il consiglio di amministrazione ha cambiato la sua configurazione, è entrato un nuovo socio, Monza Brianza Edizioni, che ha acquistato il 50% delle azioni. Ora comanda Comunione e Liberazione, il 50% delle azioni acquisite dal gruppo di Tempi, il settimanale cattolico ciellino, anzi vicino al ministro Lupi. Per la cronaca lombarda del giornale, caso derivati per i giudici, Palazzo Marino fu spericolato, come abbiamo già visto. E poi, caro sindaco, ecco il biglietto da visita per l'Expo, con tanto di fotografie. Residenti esasperati, l'isola pedonale al castello è diventata un suc, sta diventando un tormentone. I residenti non si arrendono a vedere un suc sotto la torre del Filarete. Ci inviano, scrive il giornale, messaggi e foto sperando che la giunta ci ripensi. Su Facebook la pagina Piazza Castello è Milano, non una fiera arancione, in pochi giorni ha raggiunto 3.240 like. Quella aperta dal vice sindaco Ada Lucia De Cesaris, un anno fa, è seguita solo da 37 persone. Insomma, in attesa del villaggio dei mondiali, proteste, puzza e ballerine seminude sotto il castello, lo sfogo e le foto inviate da una residente contro il suc della piazza. Sempre poi dalla cronaca lombarda del giornale, la lista Maroni perde i pezzi, Baldini col nuovo centrodestra, nuova grana per il governatore Maroni, scrive il giornale. Non c'è ancora nulla di ufficiale, ma a meno di un ripensamento, martedì in Consiglio arriverà la prima defezione dalla lista Maroni presidente. A cambiare casacca sarebbe Maria Teresa Baldini, pronta a dar vita al gruppo misto. Di certo c'è il suo viaggio a Roma giovedì per incontrare Mario Mauro, colonnello ciellino, oggi a capo dei Popolari per l'Italia, confluiti nel nuovo centrodestra, l'approdo più probabile della Baldini. Dal capogruppo Stefano Bruno Galli la richiesta di dimettersi dal ruolo di consigliere regionale per non replicare, dice Galli, scene già viste troppe volte secondo schemi della vecchia politica. In cronaca milanese invece del giorno c'è da segnalare il caso di Buccinasco e Corsico. Per pagare la Tasi in municipio si sfiora la rissa, cittadini esasperati, lunghissime code solo per ottenere i bollettini. Per pagare le tasse perdiamo giornate di lavoro, dicono i cittadini. Anziani in difficoltà, non c'è posto per sedersi, bisogna aspettare ore in piedi al caldo nella folla. La Tasi è un fardello non solo per il portafogli. È polemica a Sud Milano per il pagamento della nuova tassa sui servizi indivisibili introdotta in quest'anno dalla legge di stabilità, nuova sia per gli utenti che per il personale degli uffici comunali. Oltre all'importo del tributo comunale che si aggiunge a quello della vecchia ICI o recente IMU e supera di gran lunga quello dell'imposta sulla raccolta differenziata, tra le polemiche c'è la complessità del calcolo del versamento che proprietari e affittuari devono effettuare. Giovani e meno giovani devono recarsi in comune per ottenere il prospetto esatto e questo comporta ore di attesa, nonostante il numerino distribuito come al supermercato. Se si aggiungono problemi di organizzazione o riorganizzazione del personale e inconvenienti tecnici, le file diventano chilometriche. Sta succedendo a Buccinasco e Corsico. Sempre poi dalla cronaca locale milanese del giorno, una cooperativa bloccata dall'antimafia. Il TAR dice andiamo avanti con le revoche dei lavori per gli appalti all'INAIL e all'Istituto Gaetano Pini di Milano. Negata la sospensione dell'interdittiva antimafia chiesta dalla cooperativa Colo-Coop. Nessuna sospensione e avanti con le revoche degli appalti. Si tratta di 14,4 milioni di euro in 4 anni più 316 mila euro. E chiudiamo con le elezioni, il ballottaggio al comune di Bergamo. Giorgio Gori, già spin doctor di Renzi e direttore di Canale 5,
per il Partito Democratico Franco Tentorio, sindaco uscente, candidato del centrodestra, sostenuto da Forza Italia, Lega Nord, Nuovo Centrodestra, Fratelli d'Italia, Unione di Centro e Lista Civica. Torte in piazza e porta a porta, una sfida giocata su un pugno di voti. Gori ha portato in campo la famiglia, compresa Benedetta Parodi, volto noto dell'emittente La 7, che di Gori è cognata, la quale Parodi è sbarcata a Bergamo proprio ieri e si è improvvisata giudice di una gara di torte promossa dai supporter di Giorgio Gori. Gori porta in campo la famiglia, Tentorio punta sugli indecisi. 30% degli elettori del centrodestra non è andato alle urne, secondo i sondaggisti, sono da convincere a non saltare il turno. 2000 sono le schede in più a favore di Gori, renziano della Primora, che ha conquistato il 45,49% dei votanti bergamaschi. Intanto diamo uno sguardo anche alla cronaca, già che ci siamo, milanese, di Repubblica e del quotidiano Libero. In Lombardia 30 città al voto a proposito di ballottaggi per le amministrative, esclusi i 5 Stelle, PD favorito, il centrodestra si ricompatta. A chiudere la campagna i ministri Martina e Boschi. Urne aperte solo domenica dalle 7 alle 23. Mentre in regione, scrive anche Repubblica, il gruppo Maroni perde il primo consigliere. Maria Teresa Baldini, giocatrice di basket, medico, ha deciso di lasciare il gruppo del presidente Maroni. Poi ci sono spazi per le amministrative. A Bergamo tra Gori e Tentorio, sfida a colpi di star televisive e denunce sull'IMU. IMU che riguarda, come vedremo, l'aspirante sindaco Gori. A Pavia il giovane Cattaneo, Forza Italia, va in Vespa. De Paoli porta Civati in camper, lo sfidante di centrosinistra. Infine a Cremona, Garimberti e Perri, un duello appeso al dietrofront leghista. Parola d'ordine: non perdere Cremona. Il centrodestra, dopo mesi di polemiche, si riappacifica e la Lega Nord, che al primo turno aveva corso da sola, dice sì all'apparentamento con Oreste Perri, sindaco uscente, ex campione di canoa. Per lui riuscire a farcela non sarà semplice. Tra lui e il candidato del PD ci sono 12 punti di distacco. Infine in Lombardia nel 2014 sale la produzione industriale complessiva, ma i disoccupati sono a livelli record. Da Banca d'Italia giungono segnali positivi, secondo Banca Italia, nonostante la riduzione del PIL e delle esportazioni nel 2013. La guerra è finita, dice Banca Italia, siamo all'armistizio. Per molti però purtroppo non è così. Infine, infatti, il commento di Giuliano Zulin su Libero: l'economia lombarda va in retromarcia, tira soltanto la finanza, la locomotiva lombarda ha innestato la retromarcia, scrive Zulin, anche nel 2013, dopo un negativo 2012, il prodotto interno lordo della Lombardia è calato dell'1,3%, colpa delle esportazioni che, causa euro forte, non riescono a trainare la crescita. Continuano a non risvegliarsi le costruzioni, meno 4,7% il settore delle costruzioni. La disoccupazione tocca i massimi all'8,7%. Il resto d'Italia certo va peggio, ma avanti di questo passo la Lombardia somiglierà sempre più alla Magna Grecia che alla Grande Germania. La Lega ha proposto di uscire dall'euro per risolvere i problemi. Roberto Maroni aveva lanciato l'idea della macro regione del nord per trattenere il 75% delle risorse fiscali in Lombardia, e poi c'è l'Expo, salutato da tutti come medicina che salverà il PIL. Proclami, progetti, sogni. Nel frattempo, scrive Zulin su Libero, chi lavora in Lombardia deve pagare anche per chi, vedi Sud Italia, non riesce a stare al passo. Non solo, i lombardi devono sopportare meno servizi, seppur ancora di buona qualità, per tenere in piedi ospedali calabresi che non hanno più diritto di restare aperti. Non è questione di essere leghisti o no, qua c'è una situazione, scrive Zulin, che la politica non può risolvere, perché tutto è deciso a Francoforte dalla BCE o nelle grandi piazze finanziarie, ma i politici insieme agli imprenditori. A Milano opera la potentissima Asso Lombarda guidata dal potentissimo Gianfelice Rocca, potrebbero smetterla di pensare solo alle battaglie elettorali e spiegare alle tante fabbriche che difficoltà in Lombardia, che certi lavori non torneranno più. Il mondo occidentale sta andando in una direzione nuova, complice la rivoluzione tecnologica, diversa da quella che immaginiamo noi della fabbrichetta lombarda. Il futuro è nella manifattura e nell'agricoltura di qualità, e qua ci siamo, ma soprattutto nei servizi.
Il rapporto Banca Italia-Prometeia, conclude Zulin, sostiene che il nostro settore finanziario si caratterizza per notevole livello di sviluppo. Invece di mostrare ogni mattina il dito medio a Palazzo Mezzanotte, dovremmo coccolarci questi signori della finanza perché i soldi ce li hanno solo loro. Infine chiudiamo, sempre da Libero, sul ballottaggio di Bergamo, bufera su Gori per la tassa rifiuti, è stato multato per falsa dichiarazione. La Lega Nord sottolinea la sanzione al candidato del PD negli anni 2007-2011. Il renziano nega e dice Gori: ho pagato il dovuto. La Lega Nord attacca Giorgio Gori nuovamente. E ancora l'ex consigliere regionale Daniele Belotti a puntare il dito contro il candidato sindaco di centro-sinistra che dopo lo scandalo della veranda abusiva, confermata anche dal verbale che gli agenti del comune di Bergamo hanno consegnato a Gori un mese fa, stavolta avrebbe scovato una presunta multa per aver presentato denunce infedeli relative alla tassa rifiuti dell'abitazione di via Porta di Pinta, la stessa villa nella quale la famiglia Gori ha vissuto fino al 2012, protagonista del fattaccio di maggio, la veranda abusiva, che è costata la prima sgradita luce dei riflettori al sindaco del PD, al candidato sindaco del PD. Belotti ha voluto rendere pubblica la multa con una conferenza stampa durante la quale sono state illustrate 10 domande che il Carroccio vorrebbe porre a Gori. I quesiti spaziano dall'ormai famosa veranda all'accusa di raggiro dell'IMU. Belotti non si è dimenticato di sottolineare il trattamento che Letta riservò un anno fa all'allora ministra Idem, una volta scoperte le irregolarità nella gestione dei suoi immobili. La replica di Gori alle accuse di Belotti è arrivata in serata. I miei avversari devono essere alla canna del gas. Sull'IMU 2013 ho già chiarito, i miei pagamenti sono in regola. Quanto alla Tares, corrispondo la tassa su 792 metri quadri di superficie complessiva netta, 1.302 euro, e regolarmente ho pagato la TIA negli anni passati per la precedente abitazione. Nel frattempo la campagna elettorale di Giorgio Gori continua, sempre più in forma di show. Ieri pomeriggio è sbarcata a Bergamo la cognata, Benedetta Parodi. Gori è sposato con la giornalista Cristina Parodi, la cui sorella fa appunto la trasmissione televisiva sulla cucina e ha fatto ieri la piazzata con 52 torte, un'improvvisata gara culinaria nel centro di Bergamo. Lasciamo la folta sezione di cronaca milanese lombarda, purtroppo non possiamo fare altro per le altre nazioni, regioni, dal Piemonte al Veneto. E in ogni caso diamo un'occhiata alla prima pagina di Repubblica. Lavoro sempre peggio, un giovane su 2 a casa, il titolo d'apertura, il bonus alle famiglie, il dramma della disoccupazione, siamo ai livelli del 77. Il ministro Poletti promette aiuti alle imprese e dice basta vincoli da Bruxelles. L'analisi dell'economista Tito Boeri intitolata Il miraggio delle garanzie, in prima pagina su Repubblica. Nel primo trimestre 2014 il tasso di disoccupazione fra chi ha meno di 25 anni è balzato in Italia al 46%, peggio di noi solo Croazia, Grecia, Spagna, dove comunque la disoccupazione giovanile è in diminuzione, è in calo, scrive l'economista Tito Boeri, partendo dal dato appunto dei disoccupati giovani. Sapevamo già che le vere vittime della grande recessione e della crisi dell'euro sono i più giovani. Ce l'hanno ricordato col loro voto alle europee, sono loro che nei paesi della crisi del debito, Italia compresa, hanno dato il voto ai movimenti populisti, Tsipras, Front National, 5 Stelle e via dicendo. Sono stati spesso il partito di maggioranza relativa e in alcune giurisdizioni di maggioranza assoluta fra gli under 30. L'Europa non può ignorare questo disagio profondo e intere generazioni rischiano di avere un rapporto difficile con il mondo del lavoro. Ma c'è un altro titolo che colpisce in prima pagina su Repubblica: boom di furti e rapine e allarme al centro-nord. Il pezzo è di Vladimiro Polchi, segue da pagina 1 a pagine 22 e 23. Un ladro non torna mai sul luogo del delitto o quasi. Lo scorso mese a Bolzano, in meno di 10 giorni, un notaio ha ricevuto per 2 volte la visita di un ladro. Tra orologi e gioielli, oltre 500.000 euro. In Trentino Alto Adige i furti in casa sono aumentati del 132% negli ultimi 4 anni, scrive Repubblica. Nei borseggi invece è il Lazio a farla da padrone, crescita del 110%, sempre negli ultimi 4 anni.
Ecco la mappa del crimine ai tempi della crisi. Il centro-nord strappa molti record al sud Italia. I numeri non mentono. I 4 reati più in crescita degli ultimi anni fotografano un'Italia criminale a 2 velocità. Da 2009 a 2013 nel centro-nord i borseggi sono aumentati del 48%, i furti in abitazione del 69%, le rapine in casa del 90%, quelle per strada del 75%. Nel sud e nelle isole la crescita è stata più contenuta o addirittura c'è stata una retromarcia con le rapine in strada diminuite del 12%. Sono differenze di segno opposto a quello che ci potremmo aspettare, dice il sociologo Marzio Barbagli, Università di Bologna. La crisi economica ha colpito tutto il paese, ma riguardo all'occupazione ha avuto conseguenze maggiori nelle regioni meridionali. Anche l'aumento dei reati dovrebbe essere più forte nel mezzogiorno, le cose invece non sono andate così. Raddoppiano furti e rapine, allarme al centro-nord, escalation in Piemonte, Trentino, Emilia-Romagna e Toscana, bottino 3.000 euro nei supermercati, mediamente il doppio dai tabaccai. In 4 anni più borseggi e topi d'appartamento. Le banche, grazie alla tecnologia, hanno dirottato i ladri nelle case private, più colpi negli uffici postali, nei negozi e in strada. E i reati sono in aumento laddove cresce l'immigrazione. Fino Repubblica fa questa correlazione che era nei numeri. Più reati, più immigrazione. Dal 26 maggio all'8 giugno.
Vera. Buongiorno dal centro geofisico prealpino, vi parla Alberto Milani. Una perturbazione sospinta da un vortice depressionario sull'Atlantico raggiunge oggi l'arco alpino, mantenendo tempo variabile e instabile con possibilità di temporali. Da venerdì la risalita dell'anticiclone africano attraverso il Mediterraneo porterà sole e caldo anche nel fine settimana. Le previsioni per oggi mercoledì: nuvolosità variabile più estesa lungo i rilievi e in aumento dal pomeriggio. Al mattino solo qualche breve pioggia isolata sulla fascia pedemontana, nel pomeriggio e in serata temporali dal Piemonte in estensione alla Lombardia. Domani giovedì soleggiato con solo qualche residua nuvola al mattino, nel pomeriggio qualche cumulo lungo le prealpi ma probabilmente asciutto o al più un isolato rovescio su Orobie e Valtellina. Venerdì sereno o poco nuvoloso e soleggiato, temperature in aumento con massime tra 28 e 30 gradi sulla pianura. La tendenza per sabato: sereno, soleggiato e caldo, qualche nuvola lungo le Alpi di confine. Domenica soleggiato e caldo con temperature massime in pianura attorno a 30 gradi. Con questo concludo, auguro a tutti una buona giornata. Brevemente l'articolo di Repubblica, ma nel frattempo la prima pagina dell'ANSA si apre con una inchiesta sul Mose di Venezia, le dighe mobili, arrestato il sindaco di Venezia del PD, ma anche altri politici di centrodestra. In manette 35 persone, un centinaio gli indagati. Il sindaco di Venezia Giorgio Orsoni è stato arrestato nell'inchiesta per corruzione, concussione e riciclaggio della Procura di Venezia, nell'ambito delle indagini sull'ex amministratore delegato dell'impresa Mantovani Giorgio Baita e gli appalti per il Mose. In manette anche l'assessore regionale della Giunta Zaia alle infrastrutture Renato Chisso.
Secondo fonti della procura, a vario titolo sono finite in manette 35 persone e un altro centinaio sarebbero gli indagati. Tra le persone arrestate il consigliere regionale del PD Giampiero Marchese, gli imprenditori Franco Morbiolo e Roberto Meneguzzo e il generale in pensione Emilio Spaziante. La procura avrebbe chiesto l'arresto anche dell'ex governatore e ministro Giancarlo Galan, attualmente parlamentare, per il quale è necessario il via libera appunto dell'apposita commissione, scrive l'ANSA in apertura adesso di sua prima pagina. Vedremo l'evoluzione della notizia. L'inchiesta sul Mose, dai fondi neri, soldi per la politica. Gli arresti eccellenti di stamani all'alba in Veneto, tra i quali quello del sindaco di Venezia Orsoni e dell'assessore regionale Chisso, partono da un'inchiesta della Guardia di Finanza di Venezia di 3 anni fa. Il pool dei PM Stefano Ancillotto, Stefano Buccini e Paolo Tonino della direzione distrettuale antimafia avevano scoperto che l'ex manager della Mantovani Giorgio Baita, col beneplacito del proprio braccio destro Nicolò Buson, aveva distratto fondi relativi al Mose, le opere di salvaguardia per Venezia, in una serie di fondi neri all'estero. Il denaro, secondo l'accusa, veniva portato da Claudia Minutillo, imprenditrice ed ex segretaria personale di Galan. Il denaro veniva portato a San Marino, i soldi riciclati da William Colombelli grazie alla propria azienda finanziaria BMC. Le Fiamme Gialle avevano scoperto che almeno 20 milioni di euro così occultati erano finiti in conti esteri oltre confine e probabilmente erano indirizzati a politici, circostanza che ha fatto scattare l'operazione di questa mattina all'alba. Dopo la prima fase, lo stesso pool, coadiuvato sempre dalla Guardia di Finanza, aveva portato in carcere Giovanni Mazzacurati ai vertici del consorzio Venezia Nuova. Mazzacurati, poi finito ai domiciliari, era il papà anche del regista recentemente defunto, era stato definito il grande burattinaio di tutte le opere relative al Mose. Indagando su di lui erano spuntate fatture false e presunte bustarelle che hanno portato all'arresto di Pio Savioli e Federico Sutto, consigliere e dipendente di Consorzio Venezia Nuova, e 4 imprenditori che si spartivano i lavori milionari. Tornando invece alla ricerca coordinata dal sociologo Marzio Barbagli dell'Università di Bologna su furti e rapine e allarme al centro-nord, in realtà al nord, contrariamente a quello che ci aspettavamo, dice il sociologo, sono in crescita enorme i borseggi, i furti in abitazione, le rapine in casa e le rapine in pubblica via. Questa sorprendente tendenza, si legge nella ricerca, è dovuta al ruolo che alcuni strati della popolazione immigrata, seriamente colpita dalla crisi economica, hanno avuto per questi reati, alla crescita negli ultimi anni delle percentuali di stranieri sulle persone denunciate per furti e rapine e al fatto che questa popolazione vive più frequentemente nelle regioni del nord e del centro. Qualche numero. Gli stranieri sono il 63% del totale delle persone denunciate per borseggi, il 54% per i furti in casa, il 47% per le rapine in abitazione, la metà per le rapine in strada. Nelle banche invece solo 6 rapinatori su 100 parlano straniero. Così Repubblica nell'inchiesta di prima pagina. Alle pagine 2 e 3 di Repubblica invece c'è l'intervista al ministro Poletti, basta con i vincoli europei che bloccano gli investimenti, il Jobs Act legge entro l'anno e c'è tutto, dice Poletti, ammortizzatori sociali, flessibilità anche in uscita, contratto a tutele crescenti. Per creare lavoro serve fiducia, si investe solo se c'è fiducia, noi abbiamo bisogno di investimenti pubblici e privati, dice il ministro del lavoro, già capo delle cooperative rosse. Il presidente di Confindustria dice basta storielle, strisciamo sul fondo, è una fotografia della realtà, l'Italia è ferma ma non da oggi. Il progetto Garanzia Giovani sarà la nave scuola per disegnare le nostre politiche attive per il lavoro, sono più di 70.000 i giovani iscritti. Mentre Federico Fubini, sempre su Repubblica e sempre in forma di retroscena per il secondo giorno consecutivo, si dedica all'emergenza debito pubblico e debito delle aziende, debito pubblico e privato, la strategia del presidente della BCE Draghi in 2 mosse: subito tassi negativi sui depositi, l'acquisto invece di titoli pubblici dovrebbe scattare entro fine anno. Senza un'inflazione attorno al 2%, il debito di molti paesi sarà ingestibile. Qualunque sia la decisione che Draghi presenterà domani alla Banca Centrale Europea, un punto è certo: sarà la prima parte di un'operazione in 2 tappe.
quella decisiva per le possibilità dell'Europa di evitare una vera deflazione e per quelle dell'Italia di gestire il debito è più lontana nel tempo, con ogni probabilità a novembre. La posta in gioco è altissima, è passato più di un anno da quando si è chiusa la fase dominata dai mercati nella crisi dell'euro, ora l'area è minacciata da un malessere corrosivo. Le più colpite sono le economie ad alto debito pubblico e privato. Ogni anno i governi di Italia, Spagna o Francia mettono sul mercato titoli per quasi 1.000 miliardi di euro. Nel farlo hanno promesso di versare interessi misurati sulla base di un impegno. La Banca Centrale Europea garantirà che l'inflazione tenda a viaggiare vicino al 2%. Questa premessa era implicita nei calcoli di tutti i debitori d'Europa. Il 2% del valore effettivo dei loro debiti sarebbe stato eroso ogni anno dagli aumenti dei prezzi, fino al momento del rimborso. Ma un'inflazione a zero o quasi fa saltare gli equilibri e minaccia di rendere insostenibili milioni di posizioni in Europa, non solo per i governi. Il problema riguarda anche famiglie che hanno contratto un mutuo, aziende che hanno emesso un'obbligazione o chiesto un prestito in banca. Il governatore Banca Italia Visco ricorda che solo per raggiungere un livello di esposizione nella media europea, in Italia le imprese dovrebbero rafforzarsi di 200 miliardi. È da ottobre che l'inflazione si è inabissata sotto l'1%. La BCE è sotto pressione per reagire. Draghi avverte che non teme solo la deflazione, cioè il calo dei prezzi. Spesso osserva che anche un periodo prolungato di inflazione troppo bassa può produrre effetti corrosivi. Da qui le misure della BCE, prossime venture. Sempre poi da Repubblica, pagina 6, l'intervista a Roberto Maroni sul caso Malpensa. L'aeroporto di Malpensa deve essere un hub, ridimensionarlo distruggerebbe il triplo dei posti. Cosa non va? Cosa che, chiedo scusa, non riesco a decifrare la frase, c'è un errore. La proposta di Etihad per rilevare il 49% di Alitalia. Cosa non va? È ridicolo pensare a Malpensa, risponde Maroni, come un grande aeroporto cargo, cioè solo merci, visto che è già il più grande scalo di questo tipo in Italia e nonostante la penalizzazione che ha subito ha un numero di passeggeri uguali alla somma di quelli di Linate e Orio al Serio. La vocazione di Malpensa è quella di essere un hub. Non mi interessa fare una battaglia da solo, ho già parlato col sindaco di Milano Pisapia, chiederemo un incontro al premier Renzi e al ministro Lupi. Sulla vicenda Etihad Alitalia, Regione e Comune hanno la stessa opinione, chiedo a tutte le istituzioni lombarde di mobilitarsi e fare fronte. La Lombardia con la L maiuscola deve avere una voce unitaria. A costo di far fallire la trattativa con gli arabi? Non dico questo, risponde Maroni. Tra boicottare Malpensa e trovare un equilibrio tra esigenze di Alitalia e quelle dei territori ci deve essere una possibilità. È inaccettabile un'intesa che passa sulle nostre teste, favorisce gli azionisti di Alitalia, penalizza le istituzioni lombarde. Il destino di Malpensa segnato anche dalla vendita di Alitalia alla cordata di imprenditori decisa dal governo Berlusconi di cui lei faceva parte? Chiede Repubblica. Ci sono state scelte fatte anche dal governo Berlusconi, risponde Maroni, che riviste con gli occhi di oggi si sono rivelate un errore. Lo riconosco, dico solo che quelle decisioni sono state prese in buona fede per salvare Alitalia. Come Lega avevamo detto anche allora che era un errore per Alitalia abbandonare Malpensa. Nonostante ciò, Malpensa non solo è sopravvissuta, ma ha ripreso traffico anche senza Alitalia, perché ha una potenzialità enorme all'interno del bacino dell'utenza business in Europa. Se ci sono stati errori nel passato, quello di oggi sarebbe un danno peggiore. Quando il governo Berlusconi decise di vendere Alitalia agli imprenditori, l'abbandono di Alitalia penalizzò indirettamente Malpensa. In questo caso, se venisse modificato il decreto sull'assegnazione degli slot per togliere gli slot a Malpensa, la penalizzazione sarebbe diretta. Una follia. Quanto all'ex sindaco di Milano Albertini, che dice che la responsabilità è anche della Lega, che si è sempre opposta alla privatizzazione della SEA che gestisce gli aeroporti milanesi, è una polemica inutile e strumentale. Non vedo cosa c'entri con l'accordo tra Etihad e Alitalia. Oggi SEA ha già un socio privato, non mi sembra che le cose vadano molto meglio. Non mi interessa vedere chi ha fatto cosa in passato, ma cosa ha in mente il governo Renzi. Non tutto quello che accade in Lombardia dipende da me, ma comunque mi interessa. Le ricadute occupazionali sarebbero pesantissime, col ridimensionamento di Malpensa la stima del governo di 2.500 esuberi sarebbe destinata perfino a triplicare.
per non parlare del fatto che la regione sarebbe costretta a rivedere gli investimenti in infrastrutture. Voglio un chiarimento rapido da Renzi. Ci sono tante idee che possono mettere al centro il futuro di Malpensa, dice Maroni, valorizzando anche l'Inate. Qui il traffico c'è, dobbiamo evitare che qualcuno venga qui solo per portare passeggeri da Linate ad altri scali europei per voli intercontinentali, stessa politica scellerata che finora ha fatto all'Italia. Quanto all'Expo 2015, in attesa del decreto col quale il governo darà più poteri al presidente della task force, il magistrato Cantone, sono allibito, dice Maroni. Considero Matteo Renzi una persona che ha una marcia in più, lo ha dimostrato. Non riesco a capire come mai, invece di fare una cosa così importante e semplice come dare più poteri a Cantone, stiano a cincischiare. Ogni giorno che passa è un giorno perso e si rischia di arrivare fuori tempo. Garantisco che le opere che dipendono dalla regione saranno pronte. Non mi assumo responsabilità, dice Maroni, per quelle che spettano al governo, che sono state affidate al commissario unico Sala. Mi sembra che si stia perdendo tempo. Il successo di Expo dipenderà anche da Malpensa? Chi verrà a Milano si servirà di Malpensa, conclude Maroni. Se sarà ridimensionata sarà danno per tutti. La regione ha già stanziato 30 milioni di euro per collegare all'alta velocità i 2 terminal di Malpensa. Se l'aeroporto sarà ridimensionato dovremo rivedere gli investimenti e quelli fatti finora sarebbero soldi buttati. Sempre da Repubblica poi un'altra intervista, quella ad Antonio Pilati, componente del Consiglio di amministrazione della RAI, nominato dal centrodestra, ora si schiera con Renzi. Sono d'accordo con un'iniziativa che permetta alla RAI di accelerare sulla via del cambiamento, dice il consigliere ex centrodestra Antonio Pilati. E sempre da Repubblica, entro giugno il sì sul nuovo Senato, ha detto il presidente del Consiglio Renzi, convocando la ministra Boschi e la presidente PD della Commissione Affari Costituzionali del Senato Anna Finocchiaro e dettando i tempi, ma Forza Italia boccia la mediazione sul modello francese. Possibile un nuovo incontro con Berlusconi, 5.000 emendamenti, 3.800 soltanto dalla Lega. Sulla questione invece dell'Expo, l'imprenditore Maltauro lancia un'accusa contro la vecchia guardia del PD. Era la vecchia guardia del PD il referente di Primo Greganti, il compagno G, nuovo verbale dell'imprenditore, Maltauro arrestato per tangenti. Greganti si consultava con Bersani e Fassino, è l'accusa dell'imprenditore Maltauro. Primo Greganti, all'interno della cupola Expo, rappresentava gli interessi della vecchia guardia del PD, dice l'imprenditore vicentino Enrico Maltauro. Con queste dichiarazioni il fronte giudiziario dell'inchiesta Expo registra nuovi particolari sul ruolo del compagno Greganti tra la cerchia di faccendieri ed ex politici che gravitava su Expo, Sanità Lombarda e appalti. Mentre sul piano politico si registra il faccia a faccia di un'ora e mezza tra il premier Renzi e il commissario Expo Sala, nel giorno in cui i legali dell'ex senatore Luigi Grillo discutono la scarcerazione del proprio assistito, trapelano dettagli sul verbale reso ai pubblici ministeri dall'imprenditore vicentino Maltauro, uno dei primi pentiti dell'inchiesta che ha portato in cella per associazione a delinquere anche Gian Stefano Frigerio e l'ex responsabile acquisti di Expo Paris. L'imprenditore Maltauro, finito in cella con l'accusa di avere unto la cupola per ottenere appalti Expo, nel suo verbale ha sostenuto che i referenti politici dell'organizzazione erano definiti. Frigerio si interfacciava direttamente con Arcore e con Berlusconi. Di Greganti, invece, Maltauro racconta che i suoi interlocutori erano gli uomini della vecchia guardia del PD. Nulla visto di persona, ma ascoltato nei corridoi dello studio di Frigerio a Milano. I PM hanno chiesto di sapere se Maltauro conoscesse i nomi di chi consultava Greganti. La risposta è stata Fassino, Bersani e anche altri. Non ci sono elementi che possano portare al momento, scrive Repubblica, a nuove iscrizioni nel registro degli indagati. Va ricordato che il nome di Bersani era già uscito nelle carte dell'inchiesta. Bersani aveva parlato di illazioni. Sempre poi da Repubblica andiamo brevemente alla pagina di cronaca dove c'è l'intervista lunga, tutta una pagina, a Patrizia Reggiani. La mia nuova vita dopo la prigione, ora sogno di tornare a lavorare da Gucci. Parla per la prima volta la Liz Taylor della Griff, condannata a 26 anni per il delitto dell'ex marito che fu al vertice della Maison Gucci.
Milano non mi ha voltato le spalle, dice la donna, che ricomincia da un'azienda di alta bigiotteria. Per anni ho fatto shopping, intuisco cosa vuole il cliente di fascia alta, vengo dai gioielli, ai gioielli torno. In giro mi fermano, ma l'umanità vera l'ho conosciuta in carcere. E infine, sempre da Repubblica, per la pagina economica, guerra tra Francia e Stati Uniti per una multa record americana alla Banque Nationale de Paris, la BNP, è rivolta in Francia. Vertice Obama-Hollande. Il Front National di Marine Le Pen definisce l'amministrazione Obama un racket mafioso dedito all'estorsione. Ma perfino il compassato ministro degli esteri socialista Fabius usa un linguaggio duro, parla di sanzione irragionevole, sproporzionata, ingiusta, unilaterale, problema serio e grave. Barack Obama non se l'aspettava. Nella sua tournée europea, iniziata ieri in Polonia, fa irruzione un dossier di cui il presidente era quasi ignaro alla sua partenza da Washington. È l'affare BNP Paribas. Per i francesi è un attacco alla più grande banca francese, dietro il quale vedono un'operazione politica. In America la percezione è opposta. La pretesa di Hollande di discutere la vicenda a tu per tu con Obama viene vista come interferenza sulla giustizia. All'origine una serie di illeciti che la stessa BNP Paribas riconosce. Per 7 anni, 2002-2009, alcune filiali della banca francese fecero affari con società di 3 paesi colpiti da embargo statunitense: Iran, Cuba, Sudan. Quelle transazioni finanziarie non erano illegali in base alla normativa francese o europea, ma per l'America sì, poiché BNP ha una filiale operativa negli Stati Uniti, è tenuta a rispettarne le leggi. Su questo non ci piove. Dove i francesi sono rimasti impietriti è di fronte alla durezza del castigo, cioè 10 miliardi di dollari di multa. La multa è superiore anzi a 10 miliardi. Come non bastasse, una delle istituzioni impegnate a perseguire la BNP, il Department of Financial Services di New York, diretto da Benjamin Lowsky, vorrebbe aggiungere un'altra sanzione: la sospensione pro tempore della licenza che consente di operare in dollari. La sanzione ha un sapore biblico: hai calpestato la legge usando il dollaro, ti colpisco vietando il dollaro. Ma per una banca globale come BNP questo è l'equivalente di una condanna a morte. Così Repubblica, che lasciamo con ancora una segnalazione da pagina 34 a proposito di Francia. Hollande cancella la Francia di Napoleone, l'Eliseo accorpa le regioni da 22 a 14. Così cambia l'architettura della Repubblica francese, ferma da 200 anni. Il presidente ha accelerato dopo la batosta elettorale, ma piovono critiche e ironie. Ma vediamo anche la prima pagina della Stampa. Qui ritorna Obama, che promette 1 miliardo per difendere l'Europa dell'Est dalla Russia, ma anche Angela Merkel, che ha chiamato il presidente francese Hollande per proporre Christine Lagarde, ex ministra dell'economia nel governo Sarkozy, ora direttore del Fondo Monetario Internazionale, al vertice della Commissione europea. Poi c'è la questione italica dell'allargamento del bonus da 80 euro anche alle famiglie più numerose, si cerca l'intesa. I tagli alla RAI 150 milioni, una apertura per la rateizzazione per chi ha saltato le rate di Equitalia, così nel decreto IRPEF che oggi approda al Senato appare scontata la votazione di fiducia. E poi anche sulla Stampa l'allarme Malpensa, poi le smentite, i voli saranno potenziati, Maroni preoccupato, il rischio è che diventi uno scalo solo per le merci, cargo. La compagnia aerea dice che non ci saranno riduzioni. Per il ministro Lupi sarà un hub come Fiumicino, Malpensa. Nella pagina 2 della Stampa poi c'è un servizio di Nadia Ferrigo da Torino a proposito dei colloqui da manager col trucco. Per un giorno lavori gratis. Si moltiplicano gli annunci di finte multinazionali. Abbiamo provato a rispondere, scrive la Stampa. Dietro l'offerta per un posto di prestigio c'è una beffa, ma abboccano in molti. Cercano commesse, promettono carriera da manager, reclutano venditori porta a porta per il primo giorno gratis. Cresce la disoccupazione tra i più giovani, crescono a dismisura i colloqui costruiti ad arte da improbabili multinazionali, specializzate per lo più nel cambiare logo, nome e ufficio a tempo record. Appena chiudono da una parte, aprono da un'altra. Nonostante il web sia zeppo di segnalazioni, la fame di lavoro è così tanta che troppi ammettono: so che è una fregatura,
ma va bene tutto piuttosto che un altro giorno ad aspettare una telefonata che non arriva mai. Pubblicità e poi andiamo velocemente anche agli altri argomenti di primo piano della stampa di oggi e degli altri quotidiani. Torniamo brevemente alla stampa di Torino con il ministro dell'economia Padoan che rassicura sul debito, titola la stampa. Entro il 2017, dice Padoan, oltre 11 miliardi di privatizzazioni all'anno. Un bel ritmo. La crescita in Italia è molto debole, dice il ministro dell'economia, bisogna fare riforme strutturali sul serio, le privatizzazioni ci sono già Poste e Enav. Ce ne saranno altre da qui a fine anno. Noi abbiamo messo nel DEF, Documento Economia Finanza, una stima dello 0,7% del PIL per i prossimi anni. E intanto la crisi fa scappare i call center. Oggi il telefono resterà muto
Gli addetti in sciopero protestano contro impieghi in nero e regole aggirate. Non arrabbiatevi se oggi, formando un numero di un call center, il servizio sarà più lento del solito o non vi risponderà nessuno. Sono in sciopero anche loro. A migliaia arriveranno a Roma per far sentire la loro voce e far capire che le cose devono cambiare. A pagina 3 della Stampa c'è anche la battuta della Iena. Finiremo come in Siria, dove si vota solo per il governo. Mentre a pagina 5 c'è l'intervista a Massimo Giletti, conduttore di Rai 1, sulla questione della Rai. Mettiamo in chiaro i compensi di tutti i conduttori e poi parliamo, dice Giletti. Non sono d'accordo sui tagli lineari, ma sui tagli dove c'è un eccesso. Bisogna ristrutturare e riorganizzare la Rai. È un tema più importante che quello di fare tagli agli stipendi dei singoli conduttori. La Rai è un bivio, dice Giletti, ci sono 8.000 dipendenti per gestire un prodotto che per il 70% è fatto all'esterno. E certamente o si riporta il prodotto dentro la Rai o 8.000 persone sono troppe, dice il conduttore di Domenica In. Se io nel mio piccolo produco la mia trasmissione a costi bassissimi, ne sono orgoglioso, ritengo che in Rai ci siano risorse professionali poco utilizzate a causa di un ipercorporativismo sindacale che ha appiattito tutto negando il valore della meritocrazia. Quanto agli stipendi dei conduttori, quanti saranno i conduttori in Rai? Si contano sulle dita delle mani, mentre abbiamo molti canali satellitari, ognuno con un direttore. Ha un senso? Si può accorpare? Ha senso avere una sede a Sassari di 1.000 metri quadri dove lavorano 7 persone? Una riflessione su questo si può fare. Abbiamo qualcosa come 1.300 milioni di costi per gli appalti. Gli stipendi dei conduttori in confronto fanno ridere e poi bisogna mettere al centro il prodotto televisivo. Se lesini sul prodotto fai un favore alla concorrenza. Penso che uno come Fazio merita quello che guadagna. Anche perché un conduttore non è solo quel che fa, ma anche un'immagine. Ognuno farà la sua parte, ma non è con noi che si risolve il problema. Sciopero? Sono contrario. Bisogna mettersi tutti in discussione, rinunciando a qualcosa per il bene della Rai. Sempre poi dalla Stampa, i tedeschi che piacciono a Grillo, quelli di Alternative für Deutschland, ma noi non siamo populisti, dicono loro. Borghese e ostile a Farage, Alternative für Deutschland ha raccolto il 7%. Se Beppe Grillo riuscirà a coalizzarsi con Alternative für Deutschland, gli eurocritici tedeschi, che alle europee hanno incassato un bel 7% in Germania, dipende anche da cosa riuscirà a ottenere il numero 1 di Alternative, Bernd Lucke, nel suo paese e nel Regno Unito. Il capo del partito dei professori tedesco sta tentando di accreditarsi come partito borghese, cercando grandi sponde nei partiti tradizionali e snobbando quelli euroscettici come lo UKIP di Nigel Farage, che è proprio la formazione con cui il leader del Movimento 5 Stelle vuole stringere patti a Bruxelles. Uno dei leader di Alternative für Deutschland, Hans-Olaf Henkel, dopo le elezioni ha escluso alleanze col populista britannico e ha dichiarato che preferirebbe una coalizione col partito di Cameron, anche per sottolineare che si tratta di un partito anti-euro ma non anti-europeo. I capi dell'AfD, Alternative für Deutschland, hanno criticato a più riprese il referendum britannico per uscire dall'Unione Europea, ma già l'anno scorso il Daily Telegraph aveva riportato contatti tra il gruppo parlamentare dei conservatori europei, cui fanno capo anche i Tories britannici, e Alternative für Deutschland. Per la cancelliera un'alleanza del genere sarebbe un dito nell'occhio, scrive La Stampa. Dopo la batosta delle urne e la scelta di condurre a spada tratta la sua crociata contro Juncker, a Cameron non conviene andare allo scontro con Merkel, che finora si è nascosta dietro il no britannico per congelare il candidato principale alla presidenza della Commissione europea. Sul partito anti-euro sono partite, in particolare in Germania, un'accesa discussione tra conservatori e speculazioni per capire quanto sia solido il 7% raccolto da AfD. Chi è convinto che il timore del vecchio capo dei cristiano-sociali bavaresi Strauss di un partito a destra dei conservatori si sia materializzato, spinge per un dialogo con il partito di Bernd Lucke.
Sempre poi dalla stampa di oggi, 2 pagine dedicate ad Alitalia, agli esuberi, all'Unione Europea che avvisa resti europea, all'ipotesi di Montezemolo per la presidenza e Cassano, ex Benetton e grandi navi veloci, amministratore delegato. Il futuro di Malpensa è un'incognita, scrive la stampa, il fronte del nord sulle barricate, Maroni e Pisapia chiedono garanzie. C'è poi da registrare a pagina 11 un altro articolo, pagina degli esteri, sulla Libia, allarme rosso, gli Stati Uniti spingono gli alleati a intervenire di nuovo in Libia. Il golpe del generale Haftar non ha sgominato gli islamisti, ci sono 2 premier in lotta fra loro e un Parlamento filo-islamico delegittimato. Adesso gli Stati Uniti dicono, dopo aver fatto la guerra per dare campo libero agli islamisti, facciamo la guerra contro gli islamisti. Lasciamo la stampa, andiamo al Libero che torna a parlare della nostra saccoccia, torna la tassa di successione per tappare il buco degli 80 euro in busta paga. La bocciatura europea dei conti pubblici accelera il progetto di ripristinare la tassa di successione allo studio del Ministero dell'Economia. Con un'aliquota del 20% il governo vuol portare a casa 40 miliardi all'anno. Novità anche in RAI, canone progressivo e imposta sulle aziende che fanno pubblicità. Della questione si occupa Francesco De Dominicis. Renzi prepara la tassa di successione, aliquota al 20% sulle eredità, per incassare 40 miliardi all'anno. Torna anche l'ipotesi della patrimoniale. L'economista del PD Taddei incontra le banche d'affari nella sede del PD al Nazareno a Roma. Gli 80 euro estesi alle famiglie monoreddito. E sempre dal primo piano di Libero, il commento del direttore Maurizio Belpietro sul record di disoccupati. Il lavoro è una tragedia, Renzi deve andare a lezione di spagnolo. Il premier iberico Rajoy non ha regalato gli 80 euro per rimettere in pista il paese, anzi si è giocato i voti per far tornare gli investitori. Noi invece difendiamo l'articolo 18. Il lavoro riparte in Spagna. La disoccupazione tocca nuovi record in Italia. A Madrid invece la svolta, 100.000 senza lavoro in meno, merito di una riforma che ha attirato nuovi investimenti. Il governo spagnolo ha pagato i debiti della pubblica amministrazione e non si è fatto problemi a ricevere gli aiuti europei. Ora sfora il deficit e studia forti tagli alle tasse, scrive Libero. Sempre dalla prima pagina di Libero, la Marina Militare chiede alla Nazionale di calcio un gesto, un appello, un fiocco per i marò in India. Cosa rispondono gli azzurri? C'è infine l'appunto di Filippo Facci sulla guerra in procura a Milano. Tanto tuo no che piove sabbia. Stiamo parlando della magistratura italiana che giudica se stessa, scrive Filippo Facci. Il Consiglio Superiore della Magistratura sembra orientato a non avviare procedure di trasferimento per il procuratore capo Bruti Liberati e per il suo accusatore Alfredo Robledo, procuratore aggiunto, che aveva segnalato gravi, documentate anomalie nella gestione di importantissime inchieste milanesi, dal caso Ruby al caso SEA. Archiviazione, anche se la Commissione deve ancora ufficialmente decidere e incombe la possibilità di provvedimenti disciplinari da parte della Cassazione o del Ministro di Giustizia. Ma non ci crede nessuno. La mole di accuse per dimostrare ciò che già sappiamo, cioè che in Italia esiste totale discrezionalità dell'azione penale, rischia di concludersi a pari e patta. Ma se Bruti Liberati ha fatto certe cose, va senz'altro punito. Se invece non le ha fatte, va punito Robledo. E invece riusciranno a descriverci come normale che una procura funzioni così. Le commissioni si scateneranno in bizantinismi e in sterili criticità che lasceranno sullo sfondo una mera lotta di potere. C'è da capire se la vicenda peserà sul rinnovo del CSM previsto a luglio. C'è da capire se Bruti Liberati potrà essere riconfermato capo dell'ufficio. C'è da capire se Robledo potrà resistere a Milano dopo le accuse che ha mosso. C'è da capire fino a che punto cane non mangia cane, in una giustizia che ormai è un canile, scrive Facci in prima pagina su Libero. Sempre poi da Libero, brevemente a pagina 3, il commento di Bruno Villoise sullo sblocca Italia annunciato ieri da Renzi per i cantieri medio-piccoli e piccolissimi nei comuni. È una genialata, scrive Villoise, ma per farlo bene servono 100 miliardi di euro. Poi a proposito di miliardi milioni, RAI il taglietto da 150 milioni ricucito con il canone shock. In commissione al Senato passa la spending review, salve le sedi regionali.
Ora il governo studia una nuova stangata, un canone progressivo sulle persone e una maxigabella per chi fa pubblicità. Sempre da Libero, ma a pagina 6, da segnalare l'articolo di Francesco De Dominicis sui rottami del PD a caccia delle ultime poltrone. La vecchia guardia, da D'Alema a Fassino a Gentiloni a Letta, prova a mettere sotto Renzi sul rinnovo dei vertici di ministeri ed enti economici. D'Alema spinge Mazzotta alla ragionieria, Fassino cerca di salvare Scalera al demanio, manca ancora l'erede di Befara all'Agenzia delle Entrate. E ancora dal quotidiano diretto da Maurizio Belpietro, una notizia che viene da Parigi: Platini, Sarkozy e le mazzette del Qatar, pallone e petrodollari, l'inglese Telegraph attacca. Michel Platini, presidente della UEFA, e l'ex presidente Sarkozy hanno lavorato per dare il mondiale agli arabi del Qatar in cambio di mazzette. Sempre da Libero, infine, il paese modello di Tsipras, ovvero l'Ecuador, si vende alla banca d'affari Goldman Sachs, affare da 20 miliardi. In Ecuador la valuta è il dollaro e il presidente Rafael Correa, politico sinistro ma economista spiazzante, cede le riserve auree dell'Ecuador alla banca d'affari americana Goldman Sachs in cambio di liquidità. Infine la Spagna, c'è un lodo Juan Carlos all'orizzonte per salvare il re dai magistrati. Il monarca mantiene l'impunità anche da ex re, lo dicono i costituzionalisti. I repubblicani protestano, trema soltanto l'infanta Cristina, che sarà presto imputabile. L'Unità apre la sua prima pagina con la battaglia finale sulla RAI. Per il garante lo sciopero è illegittimo, i sindacati divisi, CGIL e UIL dicono sì allo sciopero, la CISL no. Il governo ribadisce il taglio di 150 milioni, ma salva le sedi regionali RAI. Piano di Renzi, canone in base al reddito e riorganizzazione delle strutture. Per i giornalisti dell'Unità, invece, l'appuntamento è fissato domani, giovedì 5 giugno, decisivo per le sorti del giornale. Continua lo sciopero delle firme sull'Unità. L'assemblea dei soci è chiamata a decidere su ricapitalizzazione o liquidazione della società. Da indiscrezioni sembra che le parti siano ancora molto lontane, scrive il comitato di redazione dell'Unità in prima pagina. Se l'assemblea si chiudesse con un nulla di fatto, la situazione potrebbe precipitare verso soluzioni molto più rischiose. Tanto più che la redazione sta accumulando crediti nei confronti dell'azienda. Siamo ancora in attesa dello stipendio e di altre spettanze risalenti al 2013. Se la situazione rimanesse invariata, sarebbe impossibile sospendere 2 giornate di sciopero già votate dall'Assemblea per il 6-7 giugno. Avvertiamo gli attuali azionisti, scrive il comitato di redazione dell'Unità, che il tempo delle decisioni è arrivato. Qualsiasi rinvio non va fatto pagare ai lavoratori, che hanno diritto ai loro compensi e a conoscere le prospettive future del loro lavoro. Pensa te. Mentre sempre dalla prima pagina dell'Unità c'è la storia di un 13enne che scrive al Papa. Gli è stato detto che il suo padrino per la cresima non andava bene, lui ha rifiutato la cresima. Il padrino invece non andava bene perché è sposato con una divorziata. Il Papa, ricorda l'Unità, ha detto che i sacramenti vanno dati anche ai marziani se lo chiedono. Ma poi ci sono le regole, il codice di diritto canonico da rispettare, insomma, non è così semplice, scrive l'Unità. Ma andiamo alla prima pagina del Fatto Quotidiano. Al Policlinico Gemelli i malati terminali possono scegliere di morire, lo dice il professor Mario Sabatelli, neurologo dell'Ospedale Cattolico di Roma. Assurdo che il destino di una persona debba essere deciso da chi siede dietro una scrivania. Non ho paura, facciamo il bene dei pazienti. Con l'appello dei familiari, la legge sul fine vita è bloccata, il governo si muova. Dice il neurologo del Policlinico Gemelli: i miei pazienti sono lasciati liberi di morire. Auspico che la politica decida in fretta. Mentre Renzi spacca la RAI, scene di lotta di classe in Viale Mazzini, titola ancora il Fatto Quotidiano. Palazzo Chigi fa un piccolo sconto all'azienda, via il taglio sui costi e sulle sedi regionali, confermato prelievo di 150 milioni. Vertici, dirigenti e alcuni sindacati si sfilano per paura di uno scontro col governo. Rimane la protesta dei precari e di CGIL e UIL che fanno ricorso al garante contro il divieto di sciopero. Floris minaccia di lasciare
La TV pubblica il conduttore di Ballarò, il quale è pronto a rifiutare un contratto triennale per conservare soltanto il suo programma. Mediaset è pronta a prenderlo, come fece tanto tempo fa anche Santoro. Bruno Vespa dice che i palinsesti per adesso sono bloccati, da lui 4 giorni su 7 nessuno può invadere il campo di porta a porta, o meglio è il fatto che dice che Bruno Vespa blocca i palinsesti per 4 giorni su 7. Va tutto bene invece il titolo dell'articolo di prima pagina firmato da Marco Travaglio. Evviva, scrive Travaglio, all'Alitalia arrivano gli emiri di Etihad. Altre 2.500 persone perderanno il lavoro, in aggiunta alle 7.000 già sterminate dai capitani coraggiosi. Ma stiamo allegri, c'è il governo Renzi. Su, cantiamo tutti in coro all'insegna dell'ottimismo. Evviva, prosegue Travaglio, i giovani disoccupati sono saliti al 46%, mai nessuno era riuscito a fare peggio. Se tutto va bene, entro fine anno raggiungeranno quota 50%. Ma stiamo sereni, c'è il governo Renzi, su, facciamoci un bel selfie e festeggiamo il nuovo record mondiale all'insegna dell'ottimismo. Evviva, il debito pubblico ha raggiunto i 2.107 miliardi, del resto è l'era del rigore e delle spending review. Ma va tutto bene, c'è il governo Renzi, su, facciamo un bel sorriso e compriamoci un'auto blu su eBay all'insegna dell'ottimismo. Evviva, prosegue Travaglio, l'Europa manda a dire che nei conti mancano 9-10 miliardi, una cosuccia, pari agli 80 euro per comprare i voti alle europee, ma è tutto ok, c'è il governo Renzi, su, battiamo un 5 all'insegna dell'ottimismo. Evviva, la riforma del Senato riparte dal modello francese che i francesi stanno abbandonando perché non serve a una mazza, ma è tutto sotto controllo, c'è il governo Renzi, su, festeggiamo all'insegna dell'ottimismo. Evviva, prosegue Travaglio, anche l'Europa si è accorta che facciamo nulla contro la corruzione, in compenso facciamo moltissimo a favore, ma è tutto regolare, c'è il governo Renzi col supercommissario, coi superpoteri, il piano antitangenti, la task force, la road map, il cronoprogramma, la grande riforma della giustizia entro e non oltre il 31 luglio, metà pomeriggio, ore 20 al massimo, nell'attesa, su, corriamo a visitare il prato di erbacce più noto come Expo 2015 all'insegna dell'ottimismo. Evviva, il governo proprietario RAI le scippa 150 milioni dal canone per finanziare gli 80 euro del voto di scambio. Dunque, contro la legge, il canone è una tassa di scopo, non può servire ad altro che finanziare la RAI. Così Mediaset se la ride, la RAI caccia altri dipendenti, ma guai scioperare perché la rapina mica l'ha fatta Berlusconi, l'ha fatta Renzi e allora è per il bene della RAI, così risparmia sui compensi dei conduttori. Tutto messo tra virgolette, risparmia sui compensi dei conduttori. Certo, come no, così vanno a Mediaset o alla 7 pure quelli. Sulle sedi regionali, così va a casa qualche altro giovane precario, e si vende Rai Way, così se la compra per un tozzo di pane Berlusconi o chi per lui. Quindi nessuno s'azzardi a scioperare, l'ha detto anche il garante, e poi Renzi non vuole. È umiliante scioperare per difendere il posto di lavoro, lo dice anche Marchionne. Cooperlo nemmeno. Anzaldi e Marcucci della Guardia Repubblicana avvertono che sarebbe frustrante per gli italiani che alcuni sindacati protestino senza costrutto, anziché rivendicare la prima grande operazione di redistribuzione ai cittadini con gli 80 euro. E infatti Giletti non ci pensa proprio, Mannoni nemmeno a scioperare. I compagni del TG3 mica sono cannibali che azzannano il governo amico. Masi, direttore TG2, esalta la politica che ritrova una visione comune con la gente, quindi meglio non disturbare. Gubitosi preferisce parlare non di tagli ma di ottimizzazione, di crescita, ha detto ieri, perché è ancora lì che cerca di farsi ricevere a Palazzo Chigi e intanto prepara tappeti rossi lingua per l'immortale Expo e l'imperituro semestre europeo. E se Floris vuol far domande lo sa dove se le deve ficcare, così gli altri si regolano. Colpirne uno per educarli tutti. È tutto perfetto. Chi perde il lavoro guadagna un sacco di tempo libero, dovrebbe ringraziare e organizzare un carnevale di Rio. Su, facciamo un bel trenino che il governo Renzi ha un piano per la RAI, una task force, una roadmap, un cronoprogramma, una grande riforma per abolire la pubblicità su Rai 2 e Rai 3. Così gli spot di Mediaset raddoppiano, ridurre il canone, tanto chi lo paga più, non toccare il biscione con antitrust o leggi sul conflitto di interessi, ci mancherebbe,
entro e non oltre il 31 agosto, ore 12, 12 e 15 massimo, prima che l'ultima truccatrice e l'ultimo usciere ritardatari diventino renziani. Un paio di contrari è meglio conservarli per la riproduzione. Scrive Marco Travaglio in prima pagina sul Fatto Quotidiano. A pagina 2 il resoconto di Tommaso Rodano invece su Un giorno da disoccupato. Tante file per fare Topolino. Ai centri per l'impiego nessuno ti chiama, compili il modulo per vedere offerte in bacheca, del tipo 1.400 euro lordi per vestirsi da pupazzo a Disneyland. Intanto Etihad investe ma cancella Malpensa, gli arabi vogliono farne uno scalo secondario. E sempre dal Fatto Quotidiano, De Siervo, il figlio del presidente emerito della Corte Costituzionale, e la conquista degli ultra Renzi. Un fedelissimo di Renzi, questo De Siervo, amico del Premier tra gli organizzatori della Leopolda, ora guida l'associazione dei dirigenti RAI favorevoli al disegno del governo Renzi, ovviamente. Quanto a Renzi, il Ministero del Tesoro blocca le leggi, titola ancora il Fatto. Dal 2011 mancano più del 50% dei decreti attuativi. Per Palazzo Chigi il problema è il Ministero dell'Economia. Tra Renzi, Letta e Monti mancano 422 decreti attuativi di leggi fatte dal governo Monti, 364 dal governo Letta, 786 e dunque l'eredità Monti-Letta che si ritrova Renzi. Di provvedimenti di attuazione mancanti. Guerra finale, scrive il Fatto, il governo ora punta a scrivere leggi che si auto-applichino, ma l'obiettivo vero è estendere il controllo della politica sui tecnici. Intanto Scelta Civica, l'ex partito di Monti, va verso lo scioglimento. Infine, sempre dal Fatto Quotidiano di oggi, Agenzia delle Entrate, il regno di Befera nomina per nomina, dietro il no di Renzi al candidato di Padoan Marco Di Capua, c'è la volontà di smembrare una struttura plasmata per obbedire all'ex direttore Befera e a Tremonti, scrive il Fatto. Il cuore della struttura, affidato a dirigenti esterni, spesso ex Guardia di Finanza, 800 dirigenti su 1.200 nominati senza concorso. Chiudiamo con il Fatto Economico. Inserto economia del Fatto Quotidiano, l'articolo principale è quello di Giorgio Meletti sul dramma di Squinzi, se caccia i ladri in Confindustria resta solo lui, il presidente degli industriali ha intimato agli iscritti fuori da qui chi corrompe, ma la lista dei condannati è troppo lunga. E a proposito di ladri e affini, un aggiornamento da Venezia, sul Gazzettino di Venezia appunto abbiamo un articolo di primo piano sull'inchiesta che stamattina ha portato in carcere il sindaco di Venezia, ma c'è una richiesta di arresto anche per l'ex governatore Galan. Corruzione, concussione e riciclaggio, mazzette a politici, commercialisti, protagonisti della finanza che conta, generali a 3 stelle della Guardia di Finanza, tutto all'ombra degli appalti per il MOSE, il sistema di dighe mobili progettato per difendere Venezia dall'acqua alta e realizzato dal Consorzio Venezia Nuova come concessionario unico. Ci siamo, scrive il Gazzettino di Venezia nell'edizione online. Ecco la nuova Tangentopoli veneta. In queste ore, stamani, i finanzieri stanno eseguendo le ordinanze di custodia cautelare emesse dal GIP Scaramuzza su richiesta dei PM Tonini, Ancillotto e Buccini su tutto il territorio regionale, ma anche a Roma e a Milano. Centinaia di finanzieri impiegati fin dalle prime ore di questo 4 giugno, destinato a passare alla cronaca come il giorno della resa dei conti, scrive il Gazzettino di Venezia. 35 arresti, un centinaio di indagati, altrettante perquisizioni. In manette personaggi di spicco, l'attuale assessore regionale alle infrastrutture di Forza Italia Renato Chisso, il sindaco di Venezia del PD Giorgio Orsoni, il consigliere regionale sempre del Partito Democratico Gianpietro Marchese di Jesolo, il presidente del Coveco, una delle cooperative consorziate nel consorzio Venezia Nuova, Franco Morbiolo, il generale in pensione Emilio Spaziante di Caserta, fino al 4 settembre 2013, comandante in seconda della Guardia di Finanza, nonché il vicentino Roberto Meneguzzo, fondatore e amministratore di Palladio Finanziaria SPA, la holding divenuta punto di riferimento della finanza dell'intero nord-est e non solo, che ha recitato la parte del leone in partite finanziarie del calibro di Fonsai e Assicurazioni Generali.
Richiesta d'arresto anche per l'ex governatore del Veneto ed ex ministro di Agricoltura e Beni Culturali, ora senatore di Forza Italia, il padovano Giancarlo Galan. Ma per poter procedere occorre il beneplacito della Commissione del Senato. Manette anche per Enzo Casarin, ex sindaco di Martellago, già arrestato e condannato per concussione, attualmente dirigente della segreteria dell'assessore regionale Chisso. Fra i 35 arrestati, 2 ex presidenti del magistrato alle acque, emanazione Ministero Infrastrutture, Patrizio Cuccioletta e Maria Giovanna Piva. Entrambi sarebbero entrati nella vicenda a dichiarazioni fatte nel corso dell'inchiesta da parte degli indagati. È il risultato finale, scrive il Gazzettino di Venezia, di 3 anni di indagini svolte dagli investigatori della finanza, che hanno raccolto prove incontrovertibili di un vero e proprio sistema di corruzione e collusione fra politica, imprenditoria e finanza, che gli stessi aderenti non hanno potuto far altro che confermare una volta messi con le spalle al muro dalla mole dei riscontri dettagliati raccolta dagli inquirenti. Una guerra di resistenza, quella combattuta dagli inquirenti, costretti ad affrontare continue fughe di notizie e pesanti ingerenze contro un nemico in grado di infiltrarsi a tutti i livelli, anche all'interno delle forze dell'ordine, mettendo al libro paga un vicequestore della Polizia di Stato, un generale della Guardia di Finanza, ex appartenenti ai servizi segreti. Una settimana fa è trapelata la notizia di un avviso di garanzia all'ex ministro Altero Matteoli. Ma il primo colpo al sistema è inferto il 28 febbraio 2013 con l'arresto di Pier Giorgio Baita, ai vertici della Mantovani, colosso padovano delle costruzioni, fra i soci di Consorzio Venezia Nuova, impegnato sul fronte Expo 2015 con l'aggiudicazione di lavori per 65 milioni. L'accusa è associazione per delinquere finalizzata alla frode fiscale attraverso un vorticoso giro di fatture false tramite cartiere collocate all'estero per lo più. Con Baita dell'impresa Mantovani finiscono in carcere Claudia Minutillo, ex segretaria personale dell'ex governatore Galan e amministratore delegato di Adria Infrastrutture, società della Galassia Mantovani. In carcere anche il responsabile amministrativo della Mantovani Buson e il console onorario di San Marino William Colombelli, capo della BMC Broker, un'azienda di consulenza che da San Marino garantiva a Baita, Mantovani, un flusso ininterrotto di uscite certificate per attività mai svolte, circa 20 milioni di euro la cifra calcolata per la maxi evasione. A distanza di circa 4 mesi e mezzo il secondo colpo, 12 luglio 2013, arresto di Giovanni Mazzacurati, che sconvolge insieme all'opinione pubblica equilibri che sembravano eterni. Il creatore del Mose, scrive ancora il Gazzettino, si era dimesso dalla carica di presidente Consorzio Venezia Nuova da appena 2 settimane, mettendo fine a un trentennio di dominio. Il sostituto procuratore Paolo Antonini, che lo definisce il grande burattinaio, gli contesta la turbativa d'asta per un appalto riguardante lavori nell'area portuale. Spuntano fatture false e bustarelle. A 81 anni finisce ai domiciliari Mazzacurati, l'uomo che aveva condizionato politica ed economia veneziana e veneta. Stessa misura cautelare per Pio Savioli e Federico Sutto, consigliere e dipendente di Consorzio Venezia Nuova, per i responsabili della cooperativa San Martino di Chioggia e un altro chioggiotto della nuova Coedmar. 2 inchieste e un unico filone, conclude il Gazzettino, alla ricerca dei fondi neri milionari creati truccando le gare e facendo lievitare i costi non solo del Mose, ma anche delle opere connesse alla salvaguardia di Venezia finanziate con legge speciale. Soldi depositati su conti criptati e affidati alla discrezione di banche con sede nei paradisi fiscali. Già un anno fa la domanda che si erano posti gli inquirenti: a cosa serviva tutto quel denaro in nero? La risposta era contenuta nella relazione trasmessa dal PM al GIP, costellata da omissis motivati da esigenze investigative, dietro i quali si nascondono i nomi cosiddetti eccellenti di corruttori e corrotti. All'alba di oggi, a 2 giorni dalla festa della Repubblica, il crollo definitivo del sistema, scrive il Gazzettino di Venezia in prima pagina. Sulla inchiesta Mose con i clamorosi arresti, in manette il sindaco PD di Venezia Orsoni, l'assessore di Forza Italia in regione Chisso, richiesta al Senato di arresto per Giancarlo Galan, ex ministro e ex governatore del Veneto. Salve, sono Giovanna della Mondoflex. Mondo.